Benvenuti ad una nuova puntata del ciclo dedicato al Polo Museale della Grande Guerra di Vittorio Veneto. Con noi la direttrice del Museo della Battaglia della città vittoriese, l'architetto Maria Cristina Scalet. Direttrice, di cosa parliamo oggi? Oggi parliamo degli eroi della Grande Guerra, questi personaggi che hanno vissuto in modo un po' particolare, e di eroi ce ne sono anche a Vittorio Veneto. Parleremo oggi di uno straordinario personaggio, Alessandro Tandura, e di questo personaggio ce ne parlerà una volontaria del Servizio Civile Nazionale, la dottoressa Francesca Daros, laureata in Scienze del Turismo all'Università di Udine. Andiamo a conoscere meglio la vincente storia di Alessandro Tandura. La Grande Guerra è fatta anche di atti di eroismo e di veri e propri eroi. Alcuni, come dicevamo poco fa, sono legati alla città di Vittorio Veneto. Uno di questi è Alessandro Tandura. E allora cerchiamo di scoprire un po' di più chi era questo personaggio. Francesca Daros, chi era allora Alessandro Tandura? Alessandro Tandura è una figura di rilievo nella Grande Guerra, ma soprattutto per la città di Vittorio Veneto, in quanto è cittadino di Vittorio Veneto, nasce nel settembre del 1893 e è stato sempre coinvolto nella guerra, ma il vero contributo che ha portato in questa prima guerra mondiale è sicuramente la sua missione di intelligence durante la seconda fase dopo Caporetto. Infatti siamo nel 1917, c'è stata la disfatta di Caporetto, gli austro-ungarici hanno occupato tutta la parte settentrionale della provincia di Treviso, quindi anche Vittorio Veneto. C'è bisogno di qualcuno, come dire, che capisca qual è la situazione oltre le linee e passi le informazioni all'esercito italiano, ai nostri comandi, e Alessandro Tandura viene scelto proprio per questo. Esattamente, diciamo che le azioni di spionaggio al tempo non erano molto sviluppate, sono proprio le prime azioni queste, quindi con ancora molte incertezze nello sviluppare queste missioni. Alessandro Tandura viene scelto proprio perché, essendo nato a Vittorio Veneto, conosceva il territorio, aveva sicuramente degli agganci a livello sia familiare sia di amicizia, e questo poteva permettergli di sviluppare la sua missione in tranquillità, anche se, come si sa, sviluppare una missione di spionaggio di sicuro non è da star tranquilli. Un'azione molto pericolosa fin dall'inizio, fin dal modo in cui Alessandro Tandura arrivò appunto oltre il fronte. Esatto, Alessandro Tandura è stato paracadutato, è il primo paracadutista in azione militare. Venne calato per sua scelta, non tanto per sua scelta in quanto venne proprio catapultato fuori da questo velivolo, e lui ha avuto la prima grande fortuna, è quella di atterrare sano e salvo, questo poco ma sicuro, e dopo l'atterraggio iniziava la vera missione, nascondere le sue tracce, nascondere il paracadute, trovare un rifugio, trovare del cibo e iniziare a tessere quei rapporti di aiuti che potevano costargli veramente le informazioni preziose. Infatti lui riesce a trovare aiuti grazie a la sorella Emma Tandura e la moglie Maddalena, le quali sono importantissime in quanto gli portano informazioni veramente importanti sullo spostamento delle armate austriache proprio nel comando di tappa presso Vittorio Veneto. Perché ovviamente la sorella e la moglie, come il resto della famiglia, erano rimaste a vivere nella città natale occupata.
Tra l'altro, appunto, siamo nel 1917 e le comunicazioni sono molto complesse di per sé, non ci sono i mezzi attuali. Come passava queste informazioni Tandura ai suoi referenti nell'esercito italiano? Esatto, questa è una parte molto delicata perché raccogliere informazioni era molto, molto difficile, ma una volta raccolte bisognava mandarle, inviarle al di là del confine. Quindi c'erano due modalità concordate precedentemente la missione. La prima era tramite piccioni viaggiatori addestrati proprio per portare il messaggio di nuovo al di là del confine, e un'altra modalità era le lenzuola. Venivano stese delle lenzuola fuori da alcune abitazioni decise a priori, e queste lenzuola davano delle informazioni standardizzate soprattutto sul numero di armate nemiche. Questo era molto difficile perché bisognava trovare anche case di solito di contadini disposti a rischiare, proprio perché gli austriaci avevano inteso che c'erano persone che passavano informazioni. Di conseguenza non era così semplice anche trovare persone che collaboravano, insomma, con Tandura, quindi è stata una missione veramente difficile. Tra l'altro anche gli stessi piccioni viaggiatori venivano paracadutati oltre le linee, anche qui c'era qualche disavventura. Esatto, era una disavventura anche quella, perché bisognava trovare il piccione e allegargli il messaggio alla zampa, però non era così semplice, non era così scontato che il piccione tornasse alla base, diciamo. C'è da dire che in tempo di guerra c'era anche molta fame e un piccione poteva essere un pasto per un contadino o per la famiglia, quindi non era così semplice trovare il piccione per poter reperire il messaggio, questo è certo. Sì, appena lanciati bisognava recuperarli in fretta, perché sennò qualcun altro poteva appunto metterlo allo spiedo o in forno. In questa missione, insomma, abbiamo capito, davvero pericolosa per le modalità in cui si è svolta, e lo stesso Tandura ha rischiato personalmente anche alle volte. Tandura ha rischiato e è stato anche fortunato, perché una missione, affinché vada a buon fine, deve essere sicuramente ben organizzata, ma una buona componente si basa anche sulla fortuna. Infatti lui all'interno della sua missione venne catturato 2 volte. La prima perché ha tentato di entrare in Vittorio Veneto per andare a salutare i genitori, e viene fermato da due poliziotti dell'esercito austriaco e viene condotto in prigione. E di lì furbescamente riesce a scappare e tornare alla base dove era rifugiato presso il Visentin. Una seconda volta invece viene catturato proprio agli sgoccioli della sua missione e venne fatto prigioniero e portato in un treno che era diretto verso la Serbia, e lui riesce a scappare lanciandosi da un finestrino rotto, quindi anche lì un po' di fortuna, perché era capitato in un vagone proprio con questo finestrino rotto, e nel momento in cui il treno rallenta lui prende coraggio e salta fuori da questo treno e inizia a correre più veloce che può tra gli spari dei soldati austriaci, e riesce anche qui a mettersi in salvo. E alla fine riesce a portare a compimento la sua missione con buon esito. Le informazioni che ha fornito si sono rivelate preziose, tanto che poi appunto ha meritato anche un riconoscimento, una medaglia d'oro. Sì, certo, le informazioni che ha portato Tandura al di là del confine sono sicuramente state molto preziose per il buon esito della guerra, e questo le ha
portato sicuramente questo riconoscimento molto importante, che è la medaglia d'oro al valor militare, proprio perché non ha mai rinunciato a portare a termine la sua missione, quindi questo gli rende onore sicuramente. Una figura davvero affascinante e forse non conosciuta come dovrebbe, quella di Alessandro Tandura, ufficiale degli Alpini Vittoriesi, medaglia d'oro al valor militare, primo paracadutato in zona di guerra. Noi ringraziamo Francesca Darós per avercelo fatto conoscere un po' di più, grazie. Grazie a voi. E vi diamo appuntamento alla prossima puntata del nostro ciclo dedicato al Polo Museale della Grande Guerra di Vittorio Veneto, al suo patrimonio. Per sostenere Garibaldi, il 19 luglio Cialdini manda in Valsugana da Bassano del Grappa una divisione ai comandi del framassone Giacomo Medici, ex garibaldino, forte di 9.000 uomini, tra cui 6 pezzi di artiglieria e reparti di cavalleria. Il 22 luglio occupa Primolano, tentando di accerchiare i circa 800 soldati asburgici di Franz Pichler, in inferiorità numerica di circa 1 a 10. Si tratta di episodi minori in quanto Vienna tiene a bada la fastidiosa incursione italiana con il grosso delle truppe spostato sul fronte settentrionale. Il generale Kuhn, intanto, attesta le truppe su posizioni strategiche intorno a Trento. Cialdini occupa Padova il 12 luglio, il 14 Treviso, San Donà di Piave il 18 luglio, Valdobbiadene ed Oderzo il 20, Vicenza il 21, Udine il 22, il 24 luglio Cadorna entra a Palmanova, ma ormai la guerra è finita. Dopo aver preso Borgo Valsugana e Levico Terme, il 27 anche le truppe di Medici si arrestano davanti al complesso fortificato di Civezzano e devono dire addio a Trento. Ormai, il 21 luglio 1866, nel castello di Nikosburg si firmano i preliminari di pace tra Austria e Prussia. Napoleone III allora scrive a Vittorio Emanuele II: Mio signor fratello, appresi con piacere che Vostra Maestà ha aderito all'armistizio ed ai preliminari di pace firmati tra Prussia ed Austria. È dunque probabile che una nuova era di tranquillità si aprirà per l'Europa. Vostra Maestà sa che io ho accettato l'offerta del Veneto per preservarlo da ogni devastazione e prevenire un'inutile effusione di sangue. Il mio intento fu sempre di renderlo a se stesso. Padrone del suo destino, il Veneto potrà esprimere la sua volontà col suffragio universale. Garibaldi è raggiunto dall'ordine di ripiegare. Vecchio e ferito, risponde al comando supremo con il famoso obbedisco, scritto su un telegramma spedito da Bezzecca il 10 agosto. A ricordo di tali fatti guerreschi c'è rimasta una canzone trentina che fa così. Quepel de Garibaldi, che faremo dei tamburi, tiroesi, ste sicuri, Garibaldi non ven più. Al comando della Marina Militare, i primi di maggio 1866, il ministro della Marina Diego Angioletti aveva designato l'ammiraglio Carlo Pellion di Persano, che davanti ai problemi della flotta considerò l'idea di dimettersi.
Persano era originario del Vercellese, della provincia di Vercelli, che è la provincia proprio accanto a quella di Novara dove io vivo. Lì l'acqua più profonda è 1,5 palmi delle risaie e infatti lui non sapeva nuotare. Quando era sulla nave si faceva affiancare sempre da 2 marinai che le cronache precisano dovevano essere robusti, perché se per caso lui cascava in acqua ce ne voleva 2, quello che lo aiutava ed eventualmente una riserva per salvarlo. Ora, che un ammiraglio possa essere ammiraglio senza conoscere sufficientemente l'acqua è paradossale, ma è ancora più paradossale perché la sua esperienza di gioventù l'ha consentito di mettere a repentaglio per 2 volte la vita del re d'Italia, quando ancora era soltanto principe. Erano in Liguria, facevano diciamo una scampagnata per mare e riesce a fare naufragare lo yacht, diciamo una barca da diporto, sulla quale però c'era il re e devono salvarlo. In un'altra occasione c'era il re, questa volta era il re, con tutti e 2 i figli, ed era sulla costa diciamo della Maddalena in Sardegna, voleva fargli risparmiare 1 ora di viaggio e ha tagliato, ha preso uno scoglio, per cui sono dovuti arrivare in fretta e furia a salvarli. La sua difesa poi è stata quella che lo scoglio non doveva essere lì. Vi ricordate cosa ha detto Schettino? Dice: ho battuto sullo scoglio, ma non doveva essere lì. Ora Schettino adesso avrà probabilmente i suoi guai, Persano invece no. Hanno accolto la sua difesa che lo scoglio doveva stare dall'altra parte, che era colpa dello scoglio e non sua. Dopodiché lui diventa ammiraglio perché firma la nomina a se stesso. Nel momento in cui lui faceva parte del Ministero della Marina, convince il ministro che lui è la persona più indicata ad assumere il ruolo di numero 1 della Marina. Il ministro alla fine si convince e lui firma per se stesso la nomina di ammiraglio con i risultati che si vedono. Le sue campagne militari consistono nell'arrivare con le navi a bombardare Ancona, che era praticamente già resa, a bombardare Gaeta, che era praticamente già resa, ma in questi suoi movimenti riesce anche a meritarsi l'accusa di vigliacco che gli attribuisce Cialdini, perché le navi stavano sempre sufficientemente indietro in modo tale da non essere colpite, ma quindi anche nello sparare inutilmente, perché se non eri colpito neanche colpivi. Lui è ancora più indietro delle navi che già stavano indietro, tant'è vero che i risultati poi fisicamente non ne porta. Il neocostituito Regno d'Italia aveva formato la marina quasi da zero, dovendo fondere comandi ed equipaggi eterogenei provenienti da zone della Liguria, della Sicilia, del Napoletano. Per l'arretratezza dell'industria navale italiana aveva inoltre commissionato navi moderne a cantieri statunitensi, francesi e inglesi. La più ristretta flotta austriaca era però uscita dai propri cantieri a Pola, Fasana, Trieste, Muggia e Venezia, plasmata dall'esperienza sul campo e con uniformità di materiali. L'istruzione nautica era impartita nella scuola navale di Venezia. I comandanti erano compatti, gli equipaggi erano stati ben addestrati nella baia di Lussino. L'arsenale era a Pola. Comandava la flotta austriaca l'esperto Wilhelm von Tegethoff, già alla testa dei combattimenti navali contro i danesi nel 1864. L'ammiraglio von Tegethoff nacque a Maribor, nell'attuale Slovenia, nel 1827. A 13 anni, nel 1840, lo troviamo qui, nella nostra capitale, come cadetto di marina nel collegio che era situato all'ex convento di Sant'Anna. Dopo qualche anno, ancora giovanissimo, è il trionfatore della battaglia navale di Helgoland nel mare di Nord, dove dimostra capacità di manovra, dove dimostra anche una certa dose di spregiudicatezza, che poi diventeranno fondamentali nella battaglia di Lissa. Nella battaglia di Lissa von Tegethoff riesce a stravolgere l'equilibrio della battaglia, perché la superiorità della marina tricolore era schiacciante, sia per i mezzi che per gli uomini. Ricordiamo che l'ammiraglio Persano, comandante in capo della marina tricolore, disse all'arrivo delle navi austriache: stanno arrivando i pescatori.
Il 20 giugno 1866 si insediò il secondo governo Ricasoli con il nuovo ministro della Marina Agostino De Pretis, il quale sollecitò Persano a muovere le navi da Taranto. All'alba del 27 giugno 1866 fu avvistata una squadra nemica in avvicinamento. Persano fece uscire dal porto di Ancona 9 corazzate per inseguire le navi asburgiche, le quali si dileguarono. Dopodiché decise di procrastinare l'attacco. Il ministro della Marina De Pretis approvò. In una lettera del 4 luglio 1866 esortò Persano ad una vigile difensiva, in accordo con il primo ministro Ricasoli, propenso a non impegnare la flotta che con la sicurezza della vittoria. Saputo della vittoria prussiana a Sadovà, che metteva il governo italiano nell'urgenza di evitare che le Venezie fossero date alla Francia, la situazione si capovolse. Il 6 luglio 1866 il ministro della Marina De Pretis emanò nuovi ordini. Tenersi più che mai all'idea di combattere e di ricercare la flotta austriaca e di attaccarla. Il 7 luglio De Pretis ordinava di attaccare la costa vicina a Trieste per rompere la linea del telegrafo e il collegamento ferroviario tra Vienna e Venezia. Persano fece a modo suo. Dal 9 al 15 luglio scorazzò senza attaccare vicino alle coste dalmate. Così gli venne l'idea dell'attacco a Lissa. Quest'isola gli doveva sembrare un obiettivo alla sua portata. Il Consiglio di guerra, tenuto a Ferrara il 14 luglio 1866, ingiunse all'ammiraglio Persano di agire, pena la destituzione. Persano disponeva di navi costose, ma aveva trascurato le istruzioni di tiro e le manovre di squadra. Il primo a peccare di inesperienza era proprio lui. Mai aveva affrontato una flotta nemica. Gli austriaci sembrano in svantaggio. L'inferiorità dei navigli è di circa 1 a 2 per tonnellaggio, mentre nell'armamento l'inferiorità si aggrava, perché la Prussia ha bloccato la fornitura dei nuovi cannoni a canna rigata della Krupp alla marina asburgica. Dovendo superare l'inferiorità di tiro, l'originale tattica di Tegethoff si basa sullo sperone. Bisognava lanciarsi in formazione contro lo schieramento avversario, circondare e isolare alcune navi nemiche e poi sfondare la loro chiglia. Tuttavia, qui entra in gioco un fattore umano fondamentale in guerra, l'esperienza, che va ben oltre i mezzi a disposizione. Gli equipaggi asburgici riflettevano la composizione della gloriosa flotta veneta. In gran parte era gente di mare proveniente dalla Dalmazia, dall'Istria, dal Veneto e dal Triestino. Tegethoff ha un forte legame con i suoi uomini e può dirsi veneziano d'adozione. A bordo i marinai parlano il veneziano. Le navi, per quanto non di ultima generazione, sono però ben costruite e maneggevoli. Le navi dell'Aquila bicipite sono quasi prive di corazza, così Tegethoff dispone che i cantieri montino rotaie e catene sulle fiancate delle navi più grosse. In una lettera ad una baronessa triestina, l'ammiraglio alluse ai propri equipaggi scrivendo che anche dietro la fiancata di legno battono cuori di ferro. Gli italiani vogliono prendere Lissa, ma non avendo mappe ignorano le sue postazioni difensive. Nessuno dei comandi si decide a consultare i subalterni che conoscono l'isola. La ricerca di carte topografiche presso i rigattieri di Ancona va a vuoto, così il capitano di vascello D'Amico è mandato in ricognizione a fare dei rilievi e circumnaviga la costa battendo falsa bandiera britannica. D'Amico può comporre così tutti gli schizzi dei forti e batterie, ma il suo lavoro risulterà impreciso. Poiché i cavi telegrafici sottomarini sono stati spostati, le cannoniere mandate nell'isola di Lesina a tagliarli vi riescono solo in tarda mattinata del 18 luglio. Perciò l'attacco manca dell'effetto sorpresa. Tegethoff è avvisato dei fatti dai bollettini ricevuti. Pensa dapprima ad una mossa diversiva di Persano, ma l'indomani
capisce che Lissa era l'obiettivo del nemico. Quindi è autorizzato ad uscire con la flotta, avendo carta bianca sul da farsi. Persano mira a neutralizzare i forti di Lissa. L'armata si articola su 3 squadre. La prima, condotta da lui stesso, è la squadra da battaglia che attacca Porto San Giorgio. Poi c'è la squadra d'assedio sotto il vice ammiraglio Giovan Battista Albini, che deve sbarcare a Porto Manego. Infine, una squadra sussidiaria sotto il contrammiraglio Vacca. È composta da fregate e corvette ad elica e deve bombardare Porto Comisa, lanciando un secondo sbarco. Il 18 luglio le unità di Persano tempestano di ferro e fuoco le fortificazioni di Porto San Giorgio, ma le altre 2 squadre abbandonano il posto senza eseguire lo sbarco. Alla riunione serale, Persano rimprovera Albini e Vacca, che replicano tirando in ballo l'eccessiva altezza delle difese da colpire con le artiglierie. La vanagloria di Persano lo induce a cantar vittoria. Comunica ad Ancona che la Gibilterra dell'Adriatico è stata presa. Neppure il 19 fu lanciato lo sbarco, nonostante i rinforzi provenienti da Ancona. Arrivano l'agognato Ariete corazzato affondatore e nuovi reparti da sbarco che innalzano a 2200 le unità di fanteria italiana ormai superiori alla guarnigione isolana. Persano riprende a bombardare e ordina ad Albini di prendere Porto Carobert, ma l'azione è intrapresa solo alle prime ombre del tramonto, poi si arresta davanti alle fucilate delle truppe asburgiche. Persano si dice soddisfatto, quasi avesse tutto il tempo davanti a sé per coronare i suoi obiettivi. Benvenuti ad una nuova puntata del nostro ciclo dedicato al Polo Museale della Grande Guerra di Vittorio Veneto. Insieme a me, come sempre, l'architetto Maria Cristina Scalet, direttrice del Museo della Battaglia, per introdurci all'argomento di questa puntata. Parleremo di un personaggio, architetto Scalet, un personaggio molto particolare, legato naturalmente alla Prima Guerra Mondiale e a Vittorio Veneto. Certamente. Stiamo parlando di un personaggio che è stato una medaglia d'oro al valor militare, si chiama Giacomo Camillo De Carlo, e nel corso della sua vita, proprio partendo dalle vicende della Grande Guerra, ha intrapreso una carriera di agente segreto. Quindi parleremo dell'aspetto dello spionaggio durante la Grande Guerra e di questo particolare uomo, veramente un po' uomo da romanzo. E ce ne parlerà la volontaria del servizio civile, la dottoressa Francesca D'Aros. Andiamo a conoscere allora uno dei protagonisti della Grande Guerra sul fronte vittoriese, ma non solo naturalmente, e non solo della Grande Guerra, perché la sua storia poi si evolve anche negli anni successivi. L'abbiamo definito uno 007 ante litteram, Camillo De Carlo. Allora, Francesca D'Aros, insomma, chi era questo personaggio molto particolare?
Sì, questo è un personaggio particolare e molto importante per questa tematica della Grande Guerra. Giacomo Camillo De Carlo nasce a Venezia nel 1892 e entrò molto presto in ambito militare. Infatti nel 1915 ottenne il brevetto come pilota ufficiale alla Scuola di Aviatori di Roma e l'anno successivo ottenne invece il brevetto come ufficiale aviatore del cielo. Questo brevetto gli permise di portare il suo contributo nella Grande Guerra come appunto fotografo ufficiale, e il suo compito era quello di scattare fotografie dai velivoli sul territorio nemico, in territorio friulano, quindi sul Carso. Proprio questa missione sul Carso portò a Camillo 2 medaglie d'argento al valor militare e una di bronzo. E poi c'è anche un'altra missione particolare che fruttò un'altra onoreficenza di alto valore a Camillo De Carlo, missione che toccò anche il suo territorio natale, possiamo dire. Esatto, la missione che valse a Camillo De Carlo la medaglia d'oro venne svolta proprio a Vittorio Veneto e occupò un breve periodo di tempo, perché la missione iniziò nel maggio del 1918 e terminò i primi 10 giorni di agosto dello stesso anno. La missione fu da subito abbastanza movimentata, in quanto anche Camillo De Carlo, così come Tandura, doveva atterrare in territorio nemico attraverso un velivolo, ma già dai primi istanti ha riscontrato delle difficoltà, in quanto la missione prevedeva l'atterraggio presso Fontana Fredda, ma al momento dell'atterraggio il velivolo di De Carlo è stato scoperto e quindi è stato illuminato da un faro nemico, e il pilota è stato costretto a riprendere quota per scappare dai nemici. Decidono di atterrare nell'aeroporto austriaco proprio, quindi nemico, presso Aviano, perché hanno un po' di fortuna, in quanto in quel momento stavano decollando 2 velivoli e l'aereo di De Carlo ne approfitta per atterrare, proprio perché nascosti dal rumore dagli aerei nemici. Quindi riescono ad atterrare, riescono perché De Carlo in questa missione viene coadiuvato da un'altra persona, amica di De Carlo, e che conosceva molto bene il territorio, e questa persona è Bottecchia, un amico appunto stretto di Camillo. Riescono ad atterrare e il giorno dopo una lunga camminata, arrivano a Fregona, che è nelle colline vittoriesi, e qui iniziano a tessere i primi rapporti di fiducia che dovevano permettere una buona riuscita della missione. Una missione che appunto è quindi soprattutto di spionaggio, per passare informazioni, come si dice, da oltre le linee nemiche all'esercito, ai comandi italiani, e quindi De Carlo utilizza anche delle tecniche particolari. Sì, certamente, diciamo che l'obiettivo di De Carlo era quello di ricavare più informazioni possibili, sia sulla disposizione delle truppe nemiche, ma anche sulla quantità, perché è da sottolineare che non basta sfondare le linee nemiche, ma bisogna anche capire chi c'è nelle retrovie, perché se io sfondo una linea nemica ma dietro trovo un'altra muraglia, l'operazione non può definirsi vittoriosa. Quindi l'operazione di De Carlo era proprio capire come erano gestite le forze nemiche sul territorio, e questo riesce a farlo veramente bene anche grazie ad altre persone che hanno collaborato insieme a De Carlo per questa missione di spionaggio. Tra tutti vorrei sottolineare Brunoro, che è stato un segretario comunale che
e ha passato a De Carlo l'intero piano di battaglia nemico, e questo ha permesso la buona uscita della battaglia del solstizio dell'esercito italiano. Appunto si dovevano trasmettere questi messaggi in totale segretezza, e le modalità andavano dai piccioni viaggiatori, che era il metodo più segreto e anche più sicuro, o in alternativa si potevano utilizzare anche delle lenzuola stese, sapendo che c'erano degli aerei italiani che avrebbero fatto delle ricognizioni in quei giorni precisi, quindi erano dei messaggi proprio precisi. C'era un particolare codice, no? Appunto, a seconda di come venivano esposte questi teli, questi lenzuoli, il ricognitore capiva le informazioni. Queste informazioni, questo codice criptato veniva stabilito prima della missione, proprio per permettere di capirsi con poche informazioni e con pochi accorgimenti, ecco. Riguardo a queste tecniche di spionaggio, o meglio di comunicazione poi delle informazioni alle truppe italiane, all'esercito italiano, che era naturalmente oltre il Piave, lo ricordiamo, come diceva anche Francesca Darós, è il periodo dopo la disfatta di Caporetto, quindi De Carlo e i suoi collaboratori operavano in un territorio occupato dalle truppe austro-ungariche. Dicevo, proprio come esempio di queste tecniche di spionaggio davvero innovative per l'epoca, il museo conserva anche uno strumento molto particolare, molto curioso. Esattamente, il Museo della Battaglia ha un pezzo del tutto originale, che è un galleggiante in sughero. Questo strumento serviva per trasmettere i messaggi tramite il fiume Piave, in quanto i messaggi venivano inseriti all'interno di questo galleggiante che aveva una forma tonda, e erano più di uno ovviamente. Questi galleggianti venivano buttati sul fiume Piave e la corrente li avrebbe semplicemente portati al di là delle linee nemiche, quindi non serviva il trasporto della persona, ma seguivano la corrente, quindi buttando più galleggianti si aveva una speranza maggiore che alcune informazioni arrivassero presso l'esercito italiano. Quindi questa è una chicca del nostro museo veramente, veramente nobile. E poi naturalmente c'era chi li attendeva dall'altra parte, li raccoglieva, insomma, sperando che qualche nemico non li intercettasse, e non li ha intercettati, perché poi effettivamente la missione di De Carlo è andata a buon fine e le informazioni sono state molto utili. Grazie allora a Francesca Darós per averci presentato, raccontato un po' la storia di questo eroe vittoriese, medaglia d'oro al valor militare, davvero, come abbiamo detto, un James Bond che ha precorso i tempi, un pioniere dello spionaggio, dalla vita davvero avventurosa. Grazie. Grazie a voi. L'appuntamento è con la prossima puntata del nostro ciclo, dedicato al Polo Museale della Grande Guerra di Vittorio Veneto. Con noi troviamo il cantautore Alberto Cantone. Buongiorno e ben trovato, Alberto. Ben trovata Alessandra, ben ritrovati tutti gli ascoltatori di Veneto 1.
Alberto Cantone ci ha portato il nuovo album Breve danzò il Novecento, una raccolta di 13 brani che diremmo affondano, hanno le... Beh, non li fare affondare appena usciti. No, infatti, hanno le sue radici, guarda, mi sono corretta subito perché non sia mai che hanno le sue radici nelle radici storia. affondano mi piace molto, che affondano le radici è proprio accademico, una cosa seria, che affondano le loro radici nella storia recente del Novecento, il secolo breve, bellissimo Alessandra. Raccontaci l'origine di questo progetto, 13 brani, dicevamo, oltre al secolo breve appunto c'è un filo conduttore che li unisce. Sì, c'è un filo conduttore di tipo storico ma anche un po' di tipo poetico. E il filo conduttore storico, come hai detto giustamente tu, è quello di essere una narrazione del Novecento, del secolo in cui, ahimè, io sono nato e sono cresciuto, e anzi mi sono fatto crescere di più la barba per dimostrare che sono proprio un uomo del Novecento, con la barba ormai imbiancata, e una narrazione del secolo, grosso modo secondo quell'indicazione storica dell'identificazione del Novecento come un secolo breve di Eric Hobsbawm, che parte grosso modo con la Prima Guerra Mondiale e finisce con la caduta del muro di Berlino e del mondo che abbiamo conosciuto diviso nei due blocchi. Il disco si articola tra queste due date, grosso modo, con alcuni diversivi, con alcune scorciatoie e alcune prospettive sul futuro. E dall'altra parte il Novecento è raccontato attraverso, com'è un po' nella tradizione anche degli album precedenti, attraverso l'ottica di racconti, personaggi e storie un tantino a margine rispetto al centro, al fuoco della narrazione storica principale. E qui riprende forse anche il filone del viandante, o forse anche proprio il filone della tua poetica, diciamo, appunto le figure al margine. Sì. Ci vuoi presentare qualcuno dei protagonisti di cui racconti nelle tue canzoni? Sì, riprende un po' la mia poetica da angeli e ribelli. Gli angeli erano uomini non del tutto realizzati o che a un certo punto, per non precipitare contro vento, diventavano anche dei guerrieri. C'era un sogno per cappello, era un disco dedicato al sogno e alla follia, e il viandante è un disco dedicato alla marginalità, soprattutto accomunata dal senso di nomadismo dell'anima. Allo stesso modo questo è un disco appunto sulla marginalità della storia, sui racconti marginali. Ne prendo uno. Peter Norman, sappiamo chi è Peter Norman. Ma l'ascolteremo dopo però questa canzone, dopo. Quindi la introdurrei successivamente. E adesso cosa ascolteremo? Così adesso ti parlo di lui o di lei. Dal vivo, così ti preparo già. Adesso ascoltiamo il regista, il Mediano. Creiamo un po' di suspense per la storia di Peter Norman E vuoi sapere un po' chi sono il regista e il mediano? Esatto. Anche questo è un punto di vista un tantino marginale della storia, anche se si parla di un intellettuale e di un uomo che ha segnato il Novecento e la mia formazione culturale e civile in particolar modo, che è Pierpaolo Pasolini. Siamo in un punto del disco che coincide con la fine degli anni 70, dal momento che c'è una scaletta anche leggermente cronologica dall'inizio alla fine del secolo. E il regista del Mediano parla di Pierpaolo Pasolini e in particolar modo dell'ultimo giorno di Pierpaolo Pasolini, 2 novembre 1975, il giorno che prelude alla sua morte, alla sua uccisione, che rappresenta ancora oggi uno dei grandi misteri politici, civili e anche giudiziari del nostro paese. Pochi però ricordano, in quanto tutto sommato non così essenziale alla sua poetica e alla sua figura di intellettuale, il racconto marginale di un Pierpaolo Pasolini calciatore. Pasolini amava tantissimo il calcio, amava mettere delle scarpe, delle volte perfino dei mocassini, solo una maglietta da calcio o nemmeno quella, con la giacca, la cravatta e i suoi occhiali, andare in un campo di periferia e giocare a pallone con i ragazzi di borgata, con i ragazzi del quartiere, delle sue amate periferie. Pierpaolo Pasolini, tra le sue provocazioni intellettuali, spesso si ricorda quella sul 68 su Valle Giulia, ma raramente si ricorda tra le sue provocazioni intellettuali di aver detto un giorno: il calcio è l'ultima sacra rappresentazione del nostro tempo.
Non ce l'aspettiamo da un intellettuale civile e socialmente, politicamente così impegnato e così profetico. Ma Pasolini amava il calcio, lo amava tantissimo, lo amava come gioco, lo amava come rito. Il regista ed il mediano però sono due figure. Il regista è Pierpaolo Pasolini, ruolo nella vita, nel cinema, ma anche un ruolo nel calcio. Il numero 8, il numero 10 del calcio di un tempo, insomma, chi dirige la squadra. Ma il mediano chi è? E qui entriamo in una storia ancora più marginale. 18 gennaio 1977, circa un anno e 3 mesi dopo la morte di Pasolini, muore sempre a Roma un calciatore molto noto in quel tempo, un calciatore della Lazio, si chiamava Luciano Rececconi, giocatore della Lazio dello scudetto del 1974, la famosa Lazio di Chinaglia e Tommaso Maestrelli in panchina, e anche con qualche partita, qualche convocazione nella nazionale. Destinato a giocare i mondiali, i successivi mondiali molto probabilmente. Muore per un colpo di pistola sparato da un gioielliere, di una gioielleria che si chiama Gioielleria da Cecco, di un certo Bruno Tabocchini, il quale gli spara pensandolo un rapinatore. Io ero un ragazzino, un bambino di 10 anni, poco più, e ricordo di essere tornato a casa e, come si usava al tempo, si mangiava con il telegiornale acceso e c'era la voce di qualche cronista del TG del tempo che, con voce seria e impostata, deve avere detto una cosa di questo tipo. Questa mattina a Roma, nell'ambito di uno scherzo finito male, è stato ucciso il noto calciatore Luciano Rececconi della Lazio, il quale sarebbe entrato in una gioielleria al grido di "fermi tutti, questa è una rapina". Il gioielliere, impaurito, ha estratto una pistola e ha freddato il noto calciatore, che è giunto cadavere all'ospedale Gemelli, no? Okay. Cosa succede? Che 40 anni dopo quell'episodio, che è un episodio di per sé tragico, emerge anche un'altra verità giudiziaria, un po' come Pasolini, in cui la verità giudiziaria è ancora magmatica e oscura. Fu ucciso semplicemente dal Pelosi, quel ragazzo che lui invitò a cena, che poi lo uccise per rubargli la macchina e l'orologio, o ci fu uno dei tanti misteri inquietanti dell'Italia di quel tempo, con coinvolgimento di servizi segreti, di forze oscure? Cioè, anche su Luciano Rececconi, sebbene in misura minore e meno importante nel complesso della storia politica di quegli anni, emerge un'altra verità giudiziaria. Come la storia ufficiale è questa. Faccio in tempo a raccontarla brevemente, Alessandra. La storia ufficiale è questa. Luciano Rececconi e un altro calciatore della Lazio sono a Roma in una giornata di riposo, incontrano un amico rappresentante di gioielli che dice loro: devo andare da un gioielliere a consegnare questa valigetta, poi andiamo a berci un frascati. I tre arrivano e qui il gioielliere suona alla porta cioè il rappresentante suona alla porta del gioielliere, il gioielliere apre il tirantino, come c'era al tempo il bottoncino zac zac, no? Il rappresentante entra e questi due buontemponi di giocatori avrebbero detto: fermi tutti, questa è una rapina, e si beccano un colpo di pistola. Secondo invece quello che emerge dalle indagini successive, il compagno di Rececconi ha sempre detto: ma noi non abbiamo detto niente, questo ha sparato e basta. Allora la verità a questo punto, quasi assodata, è questa, che le cose andarono grosso modo come nel racconto ufficiale, semplicemente però questi due ragazzi, che facevano parte di una squadra di teste calde, la Lazio del tempo erano delle belle teste calde, festeggiarono lo scudetto sparando in giro per Trastevere in aria, e Luciano Rececconi era l'unico che non avesse una pistola con sé, gli altri giravano con la pistola. Sono entrati effettivamente dietro l'amico rappresentante, approfittando dell'apertura della porta. Prima è entrato uno, il gioielliere, spaventato dal fatto che potessero essere dei rapinatori, cioè solo sul sospetto, immaginando, supponendo che potessero essere dei rapinatori, dal momento che aveva già subito delle rapine, estrasse la pistola e la puntò sul primo. Il primo alzò le mani. Che succede, no? Alzò le mani. Un secondo dopo entrò Rececconi con le mani in tasca. Il gioielliere spostò semplicemente la pistola verso di lui e, dal momento che era una pistola sensibilissima, il solo movimento laterale dell'arma fece partire un colpo che uccise Rececconi. Perché Cantone nel 2018 va a raccontare una storia del 75, una storia del 77, in particolare questa di Luciano Rececconi? Mi sembra evidente l'attualità di questa storia. L'attualità anche politica, di cronaca, sociale di questa storia. In un tempo, in un'epoca, in un periodo storico in cui tutti noi,
insomma, esclusi noi due, ma molti altri, vanno dicendo al bar: io mi tengo una pistola carica, se uno si affaccia a casa mia gli tiro, se uno si affaccia al mio giardino gli sparo, voglio il perto d'armi, voglio l'arma, tutti Trump, no? Tutti Trump anche qui nei bar del Veneto. Noi le armi non le sappiamo usare, lo dicono anche i poliziotti di mestiere. Ho degli amici poliziotti, ho degli amici in tutti e due gli schieramenti, ho degli amici poliziotti che dicono: noi siamo dei fenomeni al poligono di tiro, ma quando dobbiamo mettere sotto mira, prendere di mira una persona che magari fugge, ci trema la mano. Un'arma non è un giocattolo, figuriamoci un cittadino qualunque con una pistola carica nel cassetto. Questa è la fine di Luciano Rececconi, della fine invece di Pierpaolo Pasolini ancora sappiamo poco. La canzone parla di loro due come fosse la vita una partita di calcio. Il regista e il mediano Alberto Cantone. La mattina pioveva un poco a Roma, fin da mattina presto. Faceva un freddo strano come non fa a Roma, però l'inverno è questo. Pioveva sulla sedia del regista, sulla panca dell'allenatore. Nessuno dei due sapeva di essere davanti al suo calcio di rigore. Come non sa del resto, non lo può capire. Ciascuno quando viene il terzo fischio, che è l'ora di finire. Poi arriveranno gli anni e la moviola a dirci cosa è stato. Se uno stupido autogol o un assassino a togliervi dal campionato. Uccisi entrambi da quegli anni, bugiardi e un po' assassini, di ragazzi di vita e di bordello, degni di Pasolini. Eccoci all'ultimo passaggio, l'ultima inquadratura, sorpresi in mezzo al campo da un'azione, sbagliando marcatura. E il calcio non è vita, il calcio è una passione. Potremmo dire al nostro tempo, la nostra religione. A calcio non si vince, non si perde, né bomber né terzini. Si scende in campo, lo sai, per rimanere bambini. La vita è un'altra cosa quella, la vita porta via. C'è un viale, un centro e dopo un nulla, che è la periferia. E il nulla è andarsene da soli, fuori dalla memoria. Senza un regista un po' mediano, che narri un'altra storia. Però la prossima partita saranno entrambi assenti. La rosa titolare mancherà di ben 2 elementi e non c'è da prenderli al mercato di gennaio di riparazione. Giocherà senza il regista ed il mediano la tua generazione. Il regista e il mediano, dal vivo Alberto Cantone. Questo è uno dei brani contenuti nell'ultimo album fresco, diciamo, di stampa breve, Danzò il Novecento. Ma ti chiederei quasi il rapporto che hai con lo sport, perché questa non è la prima canzone che dedichi, certo, in particolare al calcio. Ricordo una puntata di Garage Music, anche se questa marginalmente, chiaramente dedicata al calcio, abbiamo detto. E poi Peter Norman avremo dopo, ma questa è una domanda, diciamo, un po'... Guarda, io penso che il calcio per riprendere
diciamo, la percezione di Pasolini, secondo te è ancora lo sport, la religione, insomma, come dice? Sì, questa è una citazione della religione del mio tempo di Pasolini, trasformata del nostro tempo, la nostra religione, riprendendo quella sua frase. No, penso che oggi il calcio sia la religione dell'industria e del mercato e del denaro. Certamente il calcio è ancora uno sport molto divertente nei campetti di periferia, quando si gioca per il vero spirito e il vero motivo per cui si deve giocare, quello di divertirsi, imparare a giocare in squadra, ad essere il giusto individualisti e il giusto altruisti. Poi è vero, hai ragione che io ho scritto molte canzoni sul calcio, soprattutto perché è una fonte di storie. Quindi la canzone su George Best, di cui parlavamo nella puntata di qualche anno fa, visto naturalmente come personaggio, al di là della sua essenza calcistica, di cui so poco, so che ha vinto una Coppa dei Campioni, che era un calciatore irlandese, che è stato Pallone d'Oro, ma quello che mi affascinava era quel momento in cui lui non riesce a realizzare quel piccolo sogno fugace e folle di fare un gol con il naso durante una partita importante, e da quel momento comincia a pensare di non essere più the best, di non essere più quello che può giocare a calcio con le stelle e irriderle. Il calcio e lo sport in generale sono una fonte di storie conosciute dalle persone, e attraverso queste storie conosciute dalle persone, magari di più di quanto non possa essere la vicenda di un sociologo, di un antropologo o di una astrofisica, purtroppo, queste storie molto conosciute dalle persone possono essere una chiave di narrazione, di racconto di alcuni significati, di alcuni valori che mi viene più facile raccontare attraverso la cultura popolare, cioè di chi, e siamo tanti, la mattina si alza e legge la Gazzetta piuttosto che il Sole 24 Ore. Cultura popolare, non di massa. Certamente. E Alberto Cantone, quindi, che rapporto ha invece con il tempo? Io ho avuto un bellissimo rapporto con il tempo, ci siamo amati molto. E poi da un po' di tempo lui mi ha lasciato e si è messo a correre più veloce di me. Il tempo per me, soprattutto, al di là della battuta, è il tempo. No, ma penso che no, è la verità. Infatti in questo disco io guardo indietro un po' sorridendo, cioè guardo avanti un po' preoccupato e guardo indietro sorridendo. Questo è lo spirito della copertina. Il tempo, quando si ha 51 anni, è soprattutto qualcosa che comincia a essere dietro di noi. E per me il tempo è soprattutto la storia. Io amo molto la storia e amo molto la memoria. Secondo me la storia e la memoria sono l'anima, ciò che tiene vivo rispettivamente una società e una persona. E da questo punto di vista, che è poi quello che scrivevo nella canzone su Hemingway, La notte di Hemingway, questo scrittore che vive intensamente la vita per avere memoria, per fare narrazione, che a un certo punto muore proprio del terrore di perdere la memoria. Noi quando perdiamo la memoria siamo morti come individui e come società. Io ho una vera fissazione per la storia. Alberto, il brano successivo, Capitano, anche questo ce lo suonerai dal vivo nei nostri studi, è dedicato a una persona in particolare? Sì, certamente. È dedicato a una persona in particolare, ma può essere dedicato anche a una persona della vita di un altro, non so, faccio per dire tua. Della vita di tutti noi. Abbiamo avuto nella vita un capitano ancestrale che guidava la nostra vita, guidava i nostri passi da prima che noi nascessimo. Non ce lo siamo scelti, il destino l'ha tirato a sorte per noi, ce lo siamo trovati. A volte con questo capitano abbiamo avuto un rapporto meraviglioso, ci ha tenuto per mano, ci ha accompagnato nei primi passi, ci ha sempre guidato, detto le cose giuste. Qualche volta con questo capitano abbiamo dovuto lottare tutta la vita per fargli capire che non eravamo più bambini e che la nostra strada la decidevamo noi. Qualche volta con questo capitano abbiamo dovuto lottare per un braccio di ferro lungo tutta la vita per affermare le nostre identità diverse, per affermare che io sono io, tu sei tu e non siamo lui. E qualche volta abbiamo dovuto anche disertare apertamente per costruirci come persona, disertare dagli ordini di quel capitano, e uscire dal suo esercito per creare la nostra individualità. Il mio capitano in particolare è un capitano con cui ho lottato tutta la vita, ancora
fino a un paio di anni fa io avevo 50 anni, lui più di 80, e mi presentava con orgoglio ai suoi amici quando lo andavo a trovare in Sicilia dicendo: Alberto è un ragazzino bravissimo, è bravo in matematica, la sua maestra lo ama tantissimo, no? Io avevo 50 anni, oppure mi diceva: ma Alberto, ma perché fai le canzoni, invece non vai in banca, fai un concorso in banca, oppure se proprio devi fare le canzoni fai il liscio, che così prendi tanti soldi alle sagre, no? Ecco, questo era il rapporto con il mio capitano. Poi in particolare questa parola, capitano, attribuita a lui, nasce non da me, nasce casualmente da un episodio. Purtroppo mio padre, perché di questo si tratta, è mancato proprio mentre registravo questo disco, ed è mancato a 1600 km di distanza. Sono stato svegliato una mattina, sabato mattina, da un amico che andava a trovarlo ogni tanto dicendo, siccome era in Sicilia: Alberto, vieni subito, vedi che papà è morto, no? Cioè, adesso arrivo, e purtroppo mio padre è mancato proprio mentre registravo questo disco, e negli ultimi anni io avrei dovuto occuparmi di lui, ma era ancora lui che voleva occuparsi di me, ancora spiegarmi la vita. Ho dovuto rinunciare, no? A un certo punto quasi prendere atto che non potevo farci niente, perché comunque la sua testa era una testa dura, non voleva l'assistenza, poteva permettersela, andava a fare una causa, comprava un pezzo di casa da qualche parte del mondo, ma non si voleva prendere una signora che gli stirasse i pantaloni. Una notte io l'ho sentito al telefono, da come l'ho sentito, ripeto, stavamo a 1600 km di distanza, e se ne andò lui quando io avevo 11 anni. Storie di vita, separazioni dei genitori. Stavo a 1600 km di distanza, una volta lo sentì che non stava bene per niente al telefono, e mi sono davvero preoccupato. Ho telefonato a un lontano parente in Sicilia che sapevo aveva una signora, una badante che si occupava di lui, e ho chiesto a questa badante se poteva fare una corsa lì e vedere cosa succedeva, perché stava vistosamente male, aveva bisogno probabilmente anche di essere pulito, aveva bisogno... E a questa badante, a questa signora che corse nel cuore della notte a Catania da vedere mio padre, lui non aprì la porta, le urlò, non la fece entrare come fosse una malvivente. Io poi mandai comunque dei soldi a questa signora per il disturbo, e mi disse mi disse in un accento straniero: non ci ho potuto fare niente, perché guarda, suo padre è veramente un capitano troppo duro. Allora, ecco, quella sera ho trovato la chiave di lettura del mio rapporto con questo mio capitano ancestrale, e ho preso la chitarra, se non quella sera, il giorno dopo, ed è venuta fuori una canzone che avrei voluto scrivere da molto tempo. E ho trovato la chiave metaforica per scriverla, che è questa qui. E purtroppo oggi questa canzone parla di un uomo che non c'è più. Io l'ho scritta quando lui c'era ancora, ed è stata forse la canzone con cui ho elaborato il lutto, non della perdita fisica di lui, ma della perdita del mio ruolo di figlio, di non riuscire a poter fare nulla per lui, perché la sua vita era testardamente legata a un altro tempo, a un altro secolo, al Novecento, a quando era lui a comandare un esercito immaginario. Alberto Cantone, capitano. Capitano di lungo corso, capitano per me da sempre, da quando ancora non ero al mondo, da quando il mondo non era niente. Capitano, questa vita è già un difficile mestiere, e tu mi insegni riesce meglio a chi non è bandiere. Capitano di brigata, capitano di reggimento, troppo vecchio, troppo usato anche per il Novecento. Capitano, il nostro secolo e il tuo viaggio è quasi in porto, il mio da un po' del mare aperto e non te ne sei quasi accorto. Capitano di bastimento, capitano di fregata, la tua vita dalla mia vita si è presto separata, ma rimani il capitano e lo rimarrai per sempre. Non c'è niente più da fare, non c'è da fare niente.
capitano di lungo corso, capitano di fregata, capitano le tue medaglie di merda e cioccolata, capitano che fai il duro e che sei duro con la gente, forse un po' ti rassomiglio e non ci posso far più niente. Capitano, capitano che hai sognato di fucile e di battaglie per meritarti gradi, lucidarti le medaglie, che hai inventato di aver dato la mano ai generali per poter giocare a carte nel circolo ufficiali. Capitano che i tedeschi hai combattuto alla frontiera, sarà stato su in montagna o forse al mare quella sera. Capitano che i tedeschi è giù una vita a raccontare, più che altro una straniera, troppo bella, troppo bionda per ballare. Capitano con le stelle e senza stelle mai negli occhi, capitano che credi in Dio come credere ai tarocchi, capitano che hai avuto in sorte un esercito sbandato che non ti segue, non ti ascolta e che ha sempre disertato. Capitano, la nostra rotta, il nostro viaggio è quasi in porto, tu mi hai perso in mezzo al mare e non te ne sei accorto. Capitano, mi perdoni, magari un po' ti rassomiglio, ma se non sai essere un padre, io non ho saputo mai essere tuo figlio. Capitano di Alberto Cantone, stiamo parlando dell'album Breve danzò il Novecento. Non abbiamo detto le date, so che cosa saranno mai le date, tutti ti conoscono ormai, tutti ti seguono. No, soprattutto Facebook, tutti conoscono le date, cioè conoscono le date. Oggi che giorno è? Esatto, di sempre riferimento al tempo, al date, rapporto. Tutti conoscono le date, a parte negli anni bisestili si fa un po' di confusione, Esatto. però in genere le sappiamo tutte, 365. Vabbè, il 7 aprile, quindi siamo fra 2 giorni, no? Il 6 aprile mi pare, No, venerdì, no, sabato. no, non mi fai confusione. Sabato 7 aprile. Ecco, allora. Già non mi ricordo io che devo fare la mattina, no? Mamma mia. 7 aprile tra l'altro è una data importante del Novecento. È la data del Per Treviso. bombardamento di Treviso, 7 aprile 1943, e quindi una data cruciale per la nostra città nel Novecento. Il 7 aprile faremo pomposamente la presentazione del disco al Teatro del Pane, qua a 2 passi da Treviso. Io dico pomposamente in modo ironico, nel senso che è semplicemente la prima data, la prima occasione di incontrare le persone dopo l'uscita del disco. Non è il tour di presentazione del disco, è una cosa a cui tengo molto, perché tu, Alessandra, no, possiamo dirlo, hai un bimbo, no? Hai una bimba, no? E non è che quando fai un bimbo o una bimba nuova poi fai un anno di tour di presentazione del figlio, no? Continua la tua vita, non lo sto dicendo a te, dico all'immaginario delle persone, continuiamo la nostra vita e abbiamo un figlio in più. Si andrà al mare, in montagna a fare una passeggiata, poi lo si porta a scuola, cioè. E invece nel mondo della musica siamo un po' abituati all'idea, uno fa il disco e poi fa un anno di tour di presentazione del Guarda disco. che succede anche nel mondo della maternità, devo Sì, contraddirti. c'è il tour delle nonne, delle zie, indubbiamente, ma da questo punto di vista, no, è vero, no? Quando fai il disco vai in giro a far vedere le foto delle vacanze del disco o del primo giorno di scuola alle nonne, alle zie, agli amici, ai fratelli, ai cugini, di questo si tratta. Sì, però è vero che nel mondo della musica il
il prodotto deve essere, oggigiorno insomma si presenta il prodotto. Sì, ma questo vale per l'industria discografica, quindi se tu fai parte dell'industria discografica poi devi presentare un prodotto perché c'è del marketing dietro, ci stanno dei soldi, no? Ma se noi facciamo invece le cose in un altro ambito, e io ho sempre anche litigato e lottato con l'industria discografica, amo dire che il mio viaggio continua e c'ho un figlio in più, un disco in più che cammina con me, no? E camminerà il 7 aprile sabato al Teatro del Pane, poi il 25 aprile saremo con i Partigiani dell'Ampi, come sempre, come tutti gli anni, come tutti i 25 aprile, al Parco Fender di Vittorio Veneto. Poi il 26 maggio sarò con Alessio Lega, che io considero, oltre che un amico, anche il cantautore più interessante della nostra generazione, il cantautore più importante a livello italiano della nostra generazione. E poi il 24 agosto chiuderemo la parte alta dell'estate di Porto Santa Margherita, che è un paese dove io sono così quasi cresciuto e nato, e tutti gli anni c'è questa bella tradizione con degli amici che hanno piacere di avere una serata in quel bel palco che hanno costruito quasi apposta nella Darsena di Porto Santa Margherita per fare un bel concerto con anche degli ospiti, altri amici, vedremo, c'è un po' di tempo. Poi da qui al 24 agosto se ne inseriranno altri 25 di appuntamenti, ma non li so perché per fortuna non ho un tour manager che mi prende le date. Alberto, ci salutiamo con una canzone che è un inno al coraggio. L'abbiamo preannunciata proprio in apertura, si chiama Peter Norman. Chi è questo personaggio? Ma credo sia il centro narrativo di questo disco, è proprio la figura del Novecento marginale, raccontata da un marginale per definizione, proprio dal punto di vista iconografico. Peter Norman. Siamo a Città del Messico, Olimpiadi 1968, avviene una cosa straordinaria, un'icona del Novecento, un'immagine del Novecento. Molti di noi hanno avuto quel poster in camera, il poster di due atleti neri sul podio della finale dei 200 metri piani, con i piedi scalzi e il pugno levato, guantato di nero, a rappresentare la rivendicazione delle lotte per i diritti civili e politici della popolazione nero-afroamericana. Un'immagine straordinaria. Quei due ragazzi di colore, si chiamavano Tommy Smith e John Carlos, hanno fatto la gara della loro vita, sono andati lì apposta per vincere quella gara, arriveranno primo e terzo, e finalmente salire su quel podio e mostrare davanti a tutto il mondo visione, un'immagine rappresentativa, simbolica, eterna, di quella lotta che, ricordiamo nel 68, qual è il contesto, la lunga marcia di Martin Luther King, le Black Panthers, Malcolm X, arrivano a fare questa gara straordinaria dal punto di vista sportivo e questa dimostrazione di libertà, di affermazione, di dignità sul podio. Vedi che ho parlato già diversi minuti e non ho parlato di Peter Norman, perché Peter Norman è quell'omino che sta al margine della foto. Lui non alza il pugno, non guarda particolarmente in modo fiero, ma sembra quasi così un po' emozionato e forse turbato. Sta lì al lato del podio, lui arriva secondo. Fa la gara davvero della vita perché fa il record australiano di sempre, ancora imbattuto, e arriva secondo in una finale olimpica, medaglia d'argento alle Olimpiadi 1968. Dalle foto, dalla memoria, noi quasi lo escludiamo. La prima reazione, anche la mia reazione quando la guardavo da bambino, era quasi di una figura di un estraneo, qualcuno che rovinava la bellezza di quell'immagine, questo bianco con i capelli rossi e le lentiggini che guarda un po' straniato. Sembra quasi rovinare quell'impresa, quel momento. Ma Peter Norman è un ragazzo sensibile, è un ragazzo australiano. Poco prima di cominciare la cerimonia di premiazione vede i due compagni di cui ha grande stima e rispetto perché sono più forti di lui, soprattutto Tommy Smith, che è il figlio del vento del tempo, di cui ha grande stima e grande rispetto, che stanno mettendo questi guanti, questo guanto nero, stanno mettendo questo adesivo, e li guarda e chiede che cosa succede. E loro domandano a Peter Norman: tu credi nei diritti civili? E lui dice sì. Anche nella mia Australia, anche nel mio paese ci sono delle discriminazioni verso gli aborigeni, le adozioni coatte. Date anche a me un adesivo.
e si mette sul petto, come loro, un adesivo bianco degli atleti contro il razzismo. Anzi, addirittura li consiglia anche su una parte scenografica della premiazione, perché uno dei due, tra Tommy e Carlos, uno dei due si accorge di aver lasciato a casa i guanti. E allora lui dice: mettetene uno a testa. È un'idea di Peter Norman. Ecco perché nella foto uno appare con il braccio destro e l'altro con il braccio sinistro alzato, perché aveva un solo paio di guanti. Peter Norman, per questo solo momento di partecipazione indiretta a questa manifestazione di lotta e di affermazione del popolo nero, ritorna in Australia con la sua medaglia d'argento, con il suo record personale e record australiano, e viene accolto con una festa? No, viene accolto con l'ostracismo e l'emarginazione. Non correrà mai più una gara ufficiale. Farà le qualificazioni e farà un tempo ancora ottimo nel 72, ma la federazione australiana non lo manderà mai più a correre in rappresentanza della federazione. Soltanto nel 2006, il Parlamento australiano farà un atto di scusa, di riabilitazione nei confronti di Peter Norman, che vivrà tutta una vita da emarginato nel suo paese. Peter Norman muore nel 2012 e i due amici di allora portano la sua bara, cioè Tommy Smith e John Carlos. Lui compie un atto d'amore oltre che di coraggio, un atto d'amore che rappresenta per lui il momento più importante e anche più doloroso della sua vita. A chi gli chiede se quella adesione alla manifestazione dei due afroamericani avesse in qualche modo oscurato la sua prestazione agonistica, lui dice: no, io ne vado fiero. Quell'immagine lì non è di un uomo che disturba la scena, un po' supponente e distante dalla affermazione di quei due ragazzi. È l'immagine di un uomo fiero, che sa che in quel momento sta facendo anche lui un pezzettino di storia dalla parte giusta. E siccome era anche un credente, un cristiano, lui aderisce per il senso di umanità, di amore, quella serata nella sua memoria sarà per sempre la serata della sua medaglia e della sua croce. Questa canzone, Alberto, la ascoltiamo dal vivo o da CD? L'ascoltiamo assolutamente da CD, poi tra l'altro c'è una... Peter Norman sta correndo per una finale, sta per la finale per del premio rappresentare... Amnesty? Sì, Voci per la Libertà, per poter rappresentare una canzone per i diritti umani per Amnesty International. Io, che non amo i premi, spero che non arrivi prima, spero che arrivi seconda, come Peter Norman. Ringrazio Alberto Cantone per essere stato con noi, per averci presentato l'album Breve Danzol Novecento. Grazie Alberto. La presentazione dell'album sarà sabato 7 aprile al Teatro del Pane a Villorba e ci salutiamo con Peter Norman. Ciao Alessandra. Ciao. Io lo sapevo che non era il vento che mi sfidava quella sera, quando Tommy, che era il più forte, mi sfilò accanto come una corriera. Io lo sapevo che non era il vento. La mattina del 20 era spazzata da vento di burrasca e Persano aveva di nuovo messo l'assedio all'isola. Di colpo è segnalata la flotta nemica. Le navi italiane da combattimento sono 28, di cui 12 corazzate. Il mare si ingrossa e Persano fatica a riunire la flotta. Nonostante gli ordini ricevuti, Albini si attarda a recuperare le lance messe a mare per lo sbarco. A bordo della Herzog Ferdinand Max, Tegethoff guida le 3 formazioni disposte in formazione a Cuneo. Aprono lo schieramento 7 unità corazzate, seguono 8 fregate guidate dal pirovascello Kaiser. Infine, altre 7 cannoniere e naviglio minore. Alle 10, Lissa è ormai in vista, così pure le unità italiane. Alle navi di Albini, Persano ordina di formare una seconda linea a distanza, ma ad un tratto fa fermare l'ammiraglia Re d'Italia, dalla quale scende per imbarcarsi sull'Affondatore, perla della cantieristica britannica.
Alcuni comandanti italiani non si avviddero del trasbordo, aspettando ordini dal re d'Italia, ma pare che Vacca e Albini finsero di non accorgersi di nulla. Persano sfilò davanti le unità austriache virando a destra, in modo da mettere in azione le batterie sulla fiancata sinistra. La manovra fu disordinata. Osservati i varchi nello schieramento sabaudo, la flotta austriaca si allineò e vi penetrò in mezzo. Si accesero scontri furiosi. La Drache, sull'estremità destra dell'ala austriaca, fu colpita 17 volte da proiettili pesanti, perdette l'albero maestro e rimase quasi senza propulsione. Il comandante von Moll restò poi decapitato da un proiettile, ma il secondo in comando, Weyprecht, riportò la nave in combattimento. Sono le 11. Il contrammiraglio Vacca cerca di aggirare la squadra nemica accostando sulla sinistra per assalire le navi in legno. Così facendo, lascia le navi italiane centrali sole contro tutta la flotta austriaca. Il Re d'Italia, la Palestro e la San Martino restano circondate. Allora Persano punta con l'affondatore contro il vascello a 2 ponti Kaiser, cercando di speronarlo, visto che era privo di corazza, ma la nave austriaca lo scansa e finisce con uno scambio ravvicinato di bordate. La Re di Portogallo imita Persano sparando sulla Kaiser. Il commodoro Anton von Petz allora vira di colpo ed esegue un controsperonamento. Non avendo lo sperone, la grossa fregata Kaiser fracassa il grosso albero di Bonpresso contro il fianco della Re di Portogallo. Subito la Maria Pia assale la Kaiser in un terzo scontro a cannonate e la priva dell'albero maestro e della ciminiera. Il fumo di spari e incendi si alza denso, i 2 avversari non si vedono più e cessano i tentativi di speronamento. La nave di von Petz, in fiamme, va a rifugiarsi a Porto San Giorgio, scortata dalla sua squadra. Persano segnala alla seconda squadra di Albini di inseguirla, ma nessuno si muove. Tegethoff cerca di speronare la Palestro sulla poppa, tanto che si schianta il suo picco posteriore da cui sventola il tricolore, che è subito predato dalla nave austriaca. La San Martino si sfila e la Re d'Italia diviene il solo bersaglio. Un colpo d'artiglieria le scardina il timone colpendola da 700 metri, sicché diviene ingovernabile. Il capitano di vascello Emilio Faa di Bruno vide l'ammiraglia Herzog Ferdinand Max che irrompe con le macchine lanciate a oltre 11 nodi. Per schivare la collisione ordina macchine indietro, ma il Re d'Italia non ha scampo. Lo sperone austriaco centra la fiancata sinistra della nave italiana, che sbanda prima a dritta per l'impatto, poi a babordo per l'arretramento della nave austriaca. L'acqua inonda l'enorme squarcio ed il Re d'Italia in breve affonda, inabissandosi con gran parte dell'equipaggio. L'unità austriaca Kaiserin Elisabeth cerca di prestare un pietoso soccorso, ma la Palestro e la San Martino la prendono a cannonate, facendola desistere. La corazzata Ancona punta contro la Herzog Ferdinand Max, ma l'ammiraglia austriaca la schiva. Le 2 fiancate si sfregano in uno stridore assordante. Poi l'Ancona si scaglia contro il ricognitore Elisabeth, ma termina la sua folle corsa addosso ad un'altra unità italiana, la Varese. La cannoniera Palestro ha la peggio con le fregate austriache. La Novara la colpisce a ripetizione a poppa finché prende fuoco. I comandi di Alfredo Cappellini cercano di scongiurare l'incendio delle munizioni e del carbone raccolto a poppa e più tardi fallisce il tentativo di farsi trainare da un'altra nave. Verso mezzogiorno
Persano dirige l'affondatore contro il malconcio Kaiser per darle il colpo di grazia. Il Don Juan e la Prinz Eugen aprono il fuoco di sbarramento. Infine l'affondatore sbaglia manovra e manca l'obiettivo. Dopo le 13, sano e salvo, il Kaiser entrava a Porto San Giorgio. Mentre l'ammiraglio Tegethoff riunisce la flotta per riportarla a Lissa, Persano lancia inutili ordini di inseguimento. Nel pomeriggio la flotta asburgica è ormeggiata a Lissa, manca solo la Erzherzog Ferdinand Max, ancora a guardia del porto. Alle 2:30 circa, l'Adriatico è sconquassato da un tremendo fragore, udito fin sulla costa dalmata. È la palestra incendiata che esplode, uccidendo 225 naviganti. Sono passate le 18 quando von Tegethoff entra in porto. L'ammiraglia annuncia la vittoria ottenuta con le segnalazioni di bordo, terminando il messaggio con «Viva l'imperatore». Alcune testimonianze a questo punto riportano un fatto sbalorditivo. Gli equipaggi rispondono euforici al segnale, gridando «Viva San Marco!» e facendo volare i berretti in aria. Si manifestava così il legame affettivo ed identitario con la gloriosa patria veneta e la sua tradizione marittima. Persano a Lissa dice facciamo una dimostrazione, poi ce ne rientriamo, e invece gli altri combattono, con il risultato che uomini di ferro, veneti e veneziani, su navi di legno l'hanno avuta vinta di una testa di legno, che per l'appunto Persano, su navi di ferro. E sarà lecito ricordare che tutte le volte che sparavano una cannonata, i marinai della marina austriaca urlavano Leon o San Marco a seconda se fossero della città di Venezia o dell'entroterra, al punto tale che qualcuno dice che questa qui è stata l'ultima battaglia civile, perché erano italiani contro italiani, ma più appropriatamente bisogna dire che questa è stata l'ultima vittoria della Serenissima. Persano torna ad Ancona, proclamando la sua vittoria e incoraggiando festeggiamenti, ma la festa si spegne quando si conoscono gli esiti della battaglia. All'indomani dello scontro sulla scorta del rapporto mendace di Persano, il Ministero all'Interno dà l'annuncio della vittoria italiana, farneticando su un'immaginaria ritirata austriaca. La flotta italiana rimase padrona delle acque del combattimento. Concludeva il dispaccio. A livello diplomatico si sprecano invece le battute di scherno di Napoleone III. Un'altra sconfitta e mi chiederanno Parigi. La flotta austriaca lamentava 38 morti, 138 feriti e nessuna unità persa in combattimento. La flotta italiana sopportava il peso di 643 morti, 161 feriti e la distruzione in mare di 2 unità corazzate, il Re d'Italia e la Palestro. La sconfitta di Lissa scatena l'indignazione generale. La gente inveisce contro i comandi italiani, scoppiano persino disordini sulla riva del porto anconetano. Ad ottobre il Senato del Regno sottopone Persano ad un lungo processo. Il 15 aprile 1867 è ritenuto colpevole di negligenza, imperizia e disobbedienza, ma prosciolto dalle accuse di alto tradimento e viltà di fronte al nemico. Condannato alle spese di giudizio, è deposto dal grado e perde la pensione. Alla sua vecchiaia provvede un vitalizio elargito da Vittorio Emanuele II. Vacca e Albini sono anch'essi rimossi dal comando. Al fatto d'arme, Trieste dedica varie celebrazioni e vi attribuisce un rilievo politico, vedendovi il rilancio del suo ruolo marittimo. Gaudio generale su tutta la costa istriana e dalmata e solidarietà generale con l'impero asburgico. Dagli elenchi dei decorati e dei feriti emerge la composizione etnica della flotta austriaca. La provenienza prevalente è dagli ex domini della Serenissima. Un articolo del 78 di Pietro Giorgio Lombardo enumera 2 medaglie d'oro e ben 47 d'argento, concesse dall'impero ai marinai delle province di Venezia, Rovigo e Padova. Oltre alla medaglia d'oro conferita al timoniere chioggiotto Thomas Penzo, va ricordato il marinaio di Pellestrina Vincenzo Vianello, detto Gratan,
Il contrammiraglio von Petz lo ha decorato con medaglia d'oro per aver afferrato il timone dalle mani del timoniere Lenaz, colpito a morte, e per aver condotto con maestria la fregata Kaiser allo speronamento della Re del Portogallo. Questo alle nostre spalle è sicuramente uno dei monumenti meno conosciuti della nostra capitale. È dedicato all'arciduca Massimiliano e fu eretto in Pola all'indomani della battaglia di Lissa nel 1869. Fu poi portato qui a Venezia nel 1919, dopo la Prima Guerra Mondiale, nonostante le fortissime proteste della popolazione di Pola. Un altro monumento eretto nel cimitero di Lissa fu trasportato, anche quello dopo la Prima Guerra Mondiale, nell'Accademia Militare di Livorno. Qualcuno si chiederà perché a Livorno, ma è una domanda che è destinata a restare nel vuoto. E mi è caro ricordare come un grande intellettuale veneto del secolo scorso, Guido Piovene, che citava spesso Lissa nei suoi appunti come l'ultima vittoria della Marina austro-veneta, tutte le volte che andava o per lavoro o per svago a Vienna si recava al monumento a Tegethoff e portava un mazzo di fiori proprio per omaggio a questo grandissimo ammiraglio, a questo grandissimo condottiero. Benvenuti ad una nuova puntata del nostro ciclo dedicato al Polo Museale della Grande Guerra di Vittorio Veneto. Insieme a me, come sempre, l'architetto Maria Cristina Scaletta, direttrice del Museo della Battaglia di Vittorio Veneto, che ci introduce all'argomento di questa puntata, una delle collezioni, possiamo dire uno dei fiori all'occhiello del Polo Museale. Certamente. Stiamo parlando di un patrimonio che è stato donato dalla figlia Mariemma Marzocchi di immagini fotografiche e immagini stereoscopiche, lastre stereoscopiche, che Luigi Marzocchi, un fotoreporter che lavorò durante la Prima Guerra Mondiale in campo di battaglia, in seconda linea, dove c'erano gli ospedali da campo, insomma, facendo un reportage completo della vita durante la Grande Guerra. E di questo importantissimo patrimonio acquisito al Museo della Battaglia ce ne parlerà Francesca D'Aros. Come molti altri musei, anche il Polo Museale Vittoriese si è arricchito negli anni grazie a delle donazioni di privati che hanno donato al museo le proprie raccolte. Una di queste, una delle principali, è la collezione di Luigi Marzocchi. E allora, Francesca D'Aros, iniziamo intanto a dire chi era questo Luigi Marzocchi. Allora, Luigi Marzocchi nasce il 3 agosto del 1888 a Molinella, in provincia di Bologna. Intorno al 1907 venne arruolato per svolgere il servizio militare e lo porta a termine proprio come addestramento, in quanto non c'era ancora la guerra. Venne nuovamente richiamato nel momento in cui scoppia la guerra, quindi nel 1915, proprio
proprio perché l'esercito italiano si stava organizzando, e venne richiamato con un incarico molto particolare, perché venne assegnato a Luigi Marzocchi l'incarico di organizzare il reparto fotografico ufficiale del Comando Supremo. Cos'era questo compito? Il compito consisteva nel produrre immagini fotografiche che rappresentassero il territorio sostanzialmente, ma anche aspetti di vita quotidiana e di qualsiasi cosa che potesse portare un'informazione in più ai comandi. Quindi era un ruolo innovativo perché nasce proprio in ambito militare e assolutamente interessante a livello informativo. E quindi poi di tutta questa sua attività, parte di questo materiale che Marzocchi ha raccolto l'ha donato al Museo di Vittorio Veneto? Esatto, per me è proprio un onore parlare di questa donazione, in quanto io insieme alle altre 2 ragazze del servizio civile stiamo studiando questo fondo. Questo fondo è arrivato al museo nel 1987 su donazione della figlia proprio di Marzocchi, Maria Emma, la quale ha deciso di donare l'intero lavoro che ha fatto il padre in ambito di guerra. Questo fondo raccoglie 11 album fotografici, di cui il primo contiene dei documenti che raccontano proprio il lavoro di Marzocchi. Gli altri album invece raccontano di vari luoghi e anche di varie situazioni che Marzocchi ha immortalato proprio negli anni, nell'anno di guerra dell'occupazione, quindi dall'ottobre del 1917 al novembre del 1918. Ecco, visto che lo state studiando, lei e le sue colleghe, approfonditamente proprio per portarne a termine la catalogazione, cosa raccontano queste foto scattate durante la guerra da Luigi Marzocchi? Allora, queste foto, inizialmente c'è da dire una cosa, che oltre ad avere questa funzione a livello militare, c'è da ricordare che la fotografia nasce anche come aveva la funzione propagandistica. Dunque non si dovevano rappresentare scene troppo cruente e scene che rappresentassero il malessere dei soldati, in quanto potevano queste foto scappare alla censura e arrivare ai cittadini che, non vedendo la guerra, potevano percepire questo malessere dei soldati, che erano molto semplicemente figli, mariti e chi più ne ha più ne metta, quindi non doveva trapelare il malessere della guerra. Quindi queste foto raccontano la prima parte, le prime 400 foto circa, rappresentano la ritirata dell'esercito italiano dopo Caporetto, e quindi Marzocchi non lascia spazio alla disperazione dei soldati e neanche dei civili, ma bisogna presto riorganizzare l'esercito, e questo traspare proprio dalle foto di Marzocchi. Nella seconda parte viene raccontata sostanzialmente quella che è la battaglia d'arresto dell'esercito austro-ungarico, e anche qui c'è una piccola parte riservata al reparto degli arditi, per poi concludere con i festeggiamenti, la fine della guerra, arrivando proprio ai festeggiamenti e alle celebrazioni del 4 novembre, quindi si vede anche la parte più gioiosa, se così si può dire, della fine della guerra. Quindi un patrimonio davvero interessante, quello costituito dalle foto scattate da Marzocchi, dai suoi collaboratori, foto che sono visibili al museo?
Sì, queste foto sono visibili all'interno del percorso di guida del museo tramite delle gigantografie. Infatti sono state selezionate alcune foto molto belle che rappresentano e valorizzano anche il lavoro di Luigi Marzocchi. Una parte invece non si vede, è quella, il museo nascosto lo chiamiamo noi, e rappresenta una serie di stereoscopie che rappresentano proprio questa tecnica utilizzata e nata in periodo di guerra, che praticamente rappresentava la visione dell'occhio umano, e tramite queste foto e un apposito apparecchio si possono vedere queste foto in versione tridimensionale, quindi anche questa è un valore aggiunto a quello che è il fondo Marzocchi e la donazione arrivata al Museo della Battaglia. Quasi un occhio in presa diretta, pur con quella visione da un angolo particolare, come ci ha spiegato Francesca Darós, sugli avvenimenti della Grande Guerra, degli ultimi anni della Grande Guerra, proprio anche nel nostro territorio. Grazie allora Francesca Darós per averci illustrato il fondo fotografico Luigi Marzocchi del Museo della Battaglia. Grazie a voi. Grazie anche da parte mia per averci seguito fin qui. L'appuntamento è con la prossima puntata del nostro ciclo dedicato al Polo Museale della Grande Guerra di Vittorio Veneto. Dopo la disfatta italiana di Lissa, l'armistizio di Cormons è stipulato il 12 agosto 1866 dal generale Agostino Petitti Bagliani e dal generale Carl Möning. Si intima agli italiani di sgomberare dal Trentino. L'armistizio congelava le posizioni raggiunte e disponeva lo scambio dei prigionieri. Gli austriaci si mantenevano nei settori fortificati di Venezia, Gradisca e del quadrilatero di Mantova, Verona, Legnago, Peschiera. Il destino delle Venezie era rimesso al trattato di pace definitivo. Il negoziato di Napoleone III con l'Austria imponeva condizioni umilianti per la Casa Savoia, sconfitta 2 volte sul campo. I delegati italiani a Parigi insistettero con il ministro degli esteri francese Édouard Drouin de Lhuys perché la convenzione franco-austriaca non prevedesse commissari francesi, ma Drouin fu irremovibile. Il 3 agosto 1866 Metternich, in veste di ambasciatore a Parigi, scrisse al suo ministro degli esteri Mensdorff-Pilly che si poteva arrivare all'indipendenza delle Venezie sotto un governo autonomo, com'era la vecchia Repubblica. Ci si aspettava, infatti, che i Veneti reclamassero un proprio governo, ma su di loro pesava la funesta eredità del 1848-49, quando si batterono da leoni contro l'Austria, ma restando privi di appoggi da parte di Francia, Piemonte e Inghilterra. Il conflitto fra Austria e Prussia si chiudeva con la pace di Praga il 23 agosto 1866. Il giorno dopo si concludeva a Vienna la convenzione tra Austria e Francia.
Una volta firmata la pace fra Austria e Italia ed evacuate le truppe, il regno lombardo-veneto sarebbe passato a Napoleone III tramite commissari, che assumevano il ruolo di garanti dei diritti nazionali dei veneti. A metà settembre Napoleone III inviò a Venezia il commissario Edmond Leboeuf, assegnandogli dettagliate istruzioni, tra cui: Terzo, il commissario francese riceverà dal commissario austriaco le piazze del quadrilatero ed in seguito le rimetterà alle autorità comunali. Quarto, il commissario francese si recherà poi a Venezia, dove la consegna del Veneto sarà fatta dal commissario austriaco. Egli riunirà un comitato di 3 membri, a cui farà la retrocessione del Veneto. La commissione determinerà, in accordo con le autorità comunali, modalità e tempi del plebiscito, che si terrà liberamente, a suffragio universale e nel più breve tempo possibile. Il 14 settembre 1866 il governo italiano incaricò Thaon di Revel come commissario militare per l'esecuzione degli accordi sulla consegna del Veneto. Le istruzioni del ministro degli esteri Visconti Venosta si leggono in una nota confidenziale. Il regio commissario militare dovrà concertare coi 3 commissari ai quali Leboeuf farà la consegna del Veneto tutte le precauzioni perché sia evitato ogni intervallo nella chiamata delle regie truppe per parte del municipio di Venezia. Insomma, Thaon di Revel doveva mettere sotto controllo le autorità venete con l'ausilio dell'esercito. La fonte che meglio documenta l'impostura del governo italiano è scritta di proprio pugno dal massimo protagonista. Si tratta della cessione del Veneto, ricordi di un commissario regio militare, monografia pubblicata nel 1890 dal conte Genova Giovanni Thaon di Revel. Il 30 settembre 1866 il primo ministro Ricasoli gli trasmette questo comunicato. Sono i municipi che devono apparecchiare ed eseguire il plebiscito e per questo fatto io sono perfettamente tranquillo per le 6 province che già sono rette da funzionari a nome del governo italiano. Vi sono 3 province ancora, Venezia, Verona e Mantova, che sono oggi in uno stato prossimo all'anarchico. Vi occorre la installazione di commissari italiani e la composizione immediata di municipi di buona fattura, cosa che può aversi solo col mezzo dei commissari. Per queste ragioni credo non si possa convocare il plebiscito se non immediatamente dopo l'ingresso delle nostre truppe nelle 3 città suddette e l'arrivo dei regi commissari. Inoltre si baderà bene che il commissario francese abbia ad usufruire largamente della sua ridicola posizione. Conviene tentare tutte le vie per annullare la presenza del Leboeuf ed io pubblicherò anco prima il plebiscito, se ciò potesse valere a questo fine. Più che l'austriaco vedrà l'impegno nostro di far partire le truppe austriache, con decoro, più annulleremo la presenza stupida ed inutile del commissario francese, vero camorrista su larga scala, che vuol profittare delle altrui fatiche senza aver fatto 1-0. Esistevano quindi istituzioni venete in grado di gestire il plebiscito. Erano i municipi. Per eludere l'imparzialità del voto, il governo italiano prende 2 provvedimenti, l'occupazione militare e la nomina di ben 9 commissari straordinari che nei fatti scavalcano le municipalità, veri e propri soggetti di autogoverno del territorio. Il 3 ottobre 1866 si firma a Vienna una convenzione tra Francia, Austria e Italia. Quanto ai confini, l'arciduca Alberto si oppose a frontiere diverse da quelle del Regno Lombardo-Veneto, quindi niente Trento e Trieste. Tra le clausole generali si stabilisce che Sua Maestà l'Imperatore dei Francesi si dichiara pronto a riconoscere la riunione del detto Regno Lombardo-Veneto agli Stati di Sua Maestà il Re d'Italia, sotto riserva del consenso delle popolazioni
debitamente consultate. Nell'occasione, l'Austria restituì al generale Menabrea la corona ferrea, risalente ai tempi di Teodorico. La corona ferrea era, per tradizione, conferita presso il Duomo di Monza a chi deteneva il titolo imperiale di Re d'Italia. Con il gesto di rimettere la corona si ribadiva un principio di sovranità, per secoli appartenuto in prevalenza alla Veneta Serenissima Repubblica. La dicitura Regno Lombardo-Veneto riconosceva ai Veneti uno status di potenziale sovranità, coerente con la dignità di nazione, che Vienna aveva sempre attribuito loro, il tutto confermato dall'obbligo di consultare dette popolazioni. Il Regio Decreto del 7 ottobre 1866 indiceva il plebiscito, indicandone la data e fornendo le istruzioni per il voto, che in gran parte differirono da quelle poi impartite ai commissari. Così Thaon di Revel riferì al ministro Visconti Venosta l'incontro a Verona del 15 ottobre con il commissario francese. Il generale Lebeuf mi parlò lungamente del decreto reale col quale si vuol fissare il plebiscito. Crede che sarà considerato a Parigi come contrario agli accordi presi. Mi rilesse per la 100ª volta le sue istruzioni, che lasciano ai notabili di determinare il plebiscito. Gli risposi che così volendo non si troverebbero i notabili, o trovandoli non vi sarebbe plebiscito. Le popolazioni vi si rifiuteranno come cosa inutile, perché già fatta nel 48. Per soddisfare la sua vanità, chieggo di essere autorizzato a far fare dai notabili una risposta insignificante al discorso che egli pronunzierà a nome dell'imperatore, il quale rimarrà ignoto perché non lo lascerò pubblicare dai giornali di Venezia. Il ministro Visconti Venosta ordinò a Thaon di Ravel di negare l'esistenza del decreto reale e di spacciarlo come semplici istruzioni ai municipi veneti, ma ben presto fu pubblicato su un manifesto, scatenando le ire di Lebeuf, che minacciava di non cedere il Veneto e di far sbarcare un reparto di marina dalla sua nave, la Provence, ormeggiata a Venezia. Altro che cessione! Il 17 ottobre, alle 8 del mattino, mi vedo arrivare Lebeuf con in mano un giornale, nel quale era stampato tutto il decreto reale. Era fuori di sé. Urlava che era una violazione del trattato, un insulto alla Francia, e protestava che senza un ordine preciso del suo imperatore non cedeva il Veneto. Avevo davanti ai miei occhi il Regio Decreto, in data 7 ottobre, firmato Vittorio Emanuele, che fissava il 21 e 22 dello stesso mese per la votazione del plebiscito. E non solo lo leggevo stampato nel giornale, ma sapevo che era affisso in tutta la provincia di Treviso. Ne avevo 1300 copie per Venezia ed Estuario. Lebeuf me ne aveva portato una copia e si voleva che dicessi al commissario francese che egli si sognava un Regio Decreto che non esisteva. 6 ottobre 1866, siamo a Verona in piazza Bra, nel centro della città. Ci sono ancora le truppe imperiali e le truppe austriache che, pur avendo sconfitto gli italiani a Custozza e a Lissa, diplomaticamente poi dovranno cedere il Veneto a seguito di un plebiscito che dovrà consultare le popolazioni. Gli italiani, ovviamente, i filosabaudi, i filorisorgimentali, i liberali, sono stizziti del fatto di queste sconfitte e quindi cercano la provocazione in tutte le maniere. Si è formata la Guardia Nazionale, un gruppo paramilitare costituito da ovviamente simpatizzanti per i Savoia, massoni, liberali, che a seguito ormai della notizia certa della cessione del Veneto all'Italia ovviamente ormai spadroneggia per la città. Anzi, addirittura cercano la provocazione, vogliono la rivalsa a seguito della sconfitta, e qui avviene l'episodio che ha visto come vittima innocente Carlotta Schieri, una giovane veronese che aspettava un bambino, e il proprio marito. In buona sostanza i garibaldini, i mazziniani vanno a provocare i soldati e gli ufficiali austriaci che si trovano presso il Caffè Europa, che era proprio il caffè militare dove appunto
questi ufficiali pacificamente stavano aspettando le notizie dell'eventuale ritirata verso il Tirolo, e qui avviene il parapiglia, il tumulto, le provocazioni, gli insulti che poi porteranno accidentalmente alla morte di Carlotta Schieri, che morirà appunto colpita da un calcio, non si sa se dagli austriaci piuttosto che dai garibaldini. Questo episodio è stato poi enfatizzato dalla propaganda risorgimentale, sono state poste delle lapidi, si sono scritti anche dei testi, quando invece la situazione oggettiva invece della città era di tutt'altro tenore. Vari documenti raccolti nel libro L'arciprete e il cavaliere di Federico Bozzini descrivono la condotta dei commissari distrettuali. L'11 ottobre le truppe austriache si ritirano dalla Bassa Veronese. Di conseguenza, dal 12 corrente, lo scrivente ufficio assume la rappresentanza e l'ingerenza del governo italiano. Con tal giorno, tutti i pubblici documenti dei comuni, notai, ingegneri e istituti dovranno essere intestati con l'indicazione Regno d'Italia. E da tal giorno la Chiesa ha l'obbligo di non più invocare la benedizione divina sopra un governo straniero e legalmente cessato. Raccomando alle deputazioni comunali di invigilare a ciò che la consociazione di questa nostra esistenza nazionale sia festeggiata nel pubblico col dovuto onore, al grido festante di Viva l'Italia! Leboeuf era preoccupato riguardo ai notabili da scegliere come rappresentanti del Veneto, ma Taon di Revel così lo raggira. Qual è la base sulla quale poggiate il vostro criterio per scegliere i notabili? Avere delle persone notabili che rappresentano il Veneto, mi interruppe Leboeuf. Benissimo, ma come potete essere sicuro della buona scelta? Chi ve ne dà informazioni sicure, certe, coscienziose e che non si rinchiudano in città ma comprendano tutto il Veneto? Mi ammetterete che le 3 città di Venezia, Verona e Mantova costituiscono la parte più importante del Veneto. Chiamati i rappresentanti di queste 3 città, sono naturalmente i capi dei loro municipi. A loro retrocedete il Veneto. In realtà, i 3 notabili suggeriti da Taon di Revel erano già stati istruiti dagli emissari della monarchia. Erano De Betta per Verona, Emi Kelder per Mantova e Michiel per Venezia, e questi ultimi 2 non erano neppure potestà. Per far posto a Michiel, Gaspari fu fatto dimettere. Il commissario Leboeuf voleva esaltare con cerimonia il passaggio del Veneto ai notabili veneti, ma il governo italiano lo impedì. Bisognava impedire all'opinione pubblica di sapere che la sovranità del Veneto doveva passare alle municipalità. Fu impedita l'esposizione di bandiere francesi. Annota Taon. Scegliendo gli individui proposti da Parigi, si creava un'autorità speciale sul Veneto, che poteva dar luogo a qualche aspirazione autonoma od anche repubblicana per Venezia. Era una questione che poteva sorgere e recare imbarazzi. Se invece i notabili fossero rappresentati dai capi dei municipi principali, Mantova, Venezia e Verona, questi, ricevuta la consegna, ordinavano subito il plebiscito. L'azione governativa non rimaneva sospesa e gli animi naturalmente portati a votare per il Regno d'Italia non rischiavano di essere disturbati da faccendieri politici ai quali, all'uopo, l'autorità municipale, rinforzata dalla militare, avrebbe imposto il silenzio. Miniscalchi, Strozzi, Giustiniani ed altri erano degnissimi e perfettamente adatti per tale scelta, se non vi ostassero le considerazioni sovraesposte. Perciò pensai bene di esporre le mie idee a ricasoli, fra le quali vi era quella di far sentire a quei signori che sarebbero richiesti da Leboeuf, direttamente o per intermediario, che il governo desiderava che essi declinassero l'invito. Mi riservavo poi di condurre Leboeuf a richiedere Michiel, De Betta e Emi Kelder. Il commissario militare italiano avvicinò attraverso agenti segreti sabaudi i rappresentanti veneti su cui stava cadendo la scelta di Leboeuf, mandandogli a dire di farsi da parte.
valendomi del comitato segreto, feci sapere a chi era necessario essere volontà del re che non si accettasse l'invito, salvo comunicazioni speciali da me trasmesse. Ben ritrovati agli amici di Radio Veneto 1, uno spazio di approfondimento dedicato alla medicina e alla nostra salute. Parliamo di un tema che tocca molti uomini, sempre più i numeri sono consistenti, ovvero parliamo del tumore alla prostata, che è la prima forma tumorale maschile, ormai diventata. Come ogni anno a Conegliano si terrà un evento a carattere scientifico internazionale dedicato a queste tematiche. L'evento di quest'anno è in programma il prossimo 21 aprile al Centro Congressi San Francesco nella città del Cima, organizzato dall'ULSS Trevigiana e in particolare dall'unità operativa complessa di urologia dell'ospedale di Conegliano. Noi abbiamo qui due dei medici dell'unità operativa, il direttore dell'unità operativa complessa di urologia, il primario, il dottor Salvatore Valerio, ben trovato, e poi un altro collega del dottor Valerio, anche lui dirigente medico dell'unità operativa, il dottor Lorenzo Angelini. Buongiorno. Allora, dottor Valerio, questo importante appuntamento che vi attende tra poco, dedicato, come dicevamo, a un tema purtroppo, dobbiamo dire, di strettissima attualità. Sì, buongiorno. Noi abbiamo avuto l'occasione, ringrazio voi tutti per l'attenzione che date a questi eventi. Abbiamo organizzato questo evento il 21 di aprile perché ormai il tumore della prostata è il primato nel sesso maschile e poi crediamo in un confronto continuo con i colleghi, i più autorevoli tra l'altro, sia nel territorio nazionale sia dall'estero. Verrà un collega dagli Stati Uniti, proprio perché l'autoreferenzialità in medicina non esiste, per cui sono confronti culturali che sono molto importanti soprattutto per gli addetti ai lavori, ma anche per la popolazione che è ormai direttamente coinvolta in queste tristi vicende patologiche. Vi dedicherete a una tematica specifica tra le tante sfaccettature di questo campo di cui vi occupate? Sì, perché ormai la storia naturale del tumore della prostata è totalmente cambiata. Ormai non è più solo l'urologo che tratta tale patologia, sia per gli aspetti fisici, tecnici che determina, sia per gli aspetti di tipo psicologico e per le conseguenze che sono appunto conseguenti a una terapia del tumore della prostata. Per cui si sono via via aumentate i team multispecialistici, dette appunto prostate unit, proprio per affrontare la patologia del tumore della prostata in modo multidisciplinare. E una di queste prostate unit di cui accennava il dottor Valerio è attiva anche nella struttura coneglianese, ne è responsabile proprio il dottor Angelini, e allora a lui chiederei di delinearci, ovviamente nei termini più semplici possibili, in cosa consiste poi anche in concreto questa prostate unit. La Prostate Unit è un gruppo di lavoro formato da tanti specialisti che collaborano insieme e che visitano il paziente nello stesso momento. In particolare siamo noi urologi, poi c'è il collega dell'oncologia, il radioterapista e abbiamo anche riferimenti con i fisiatri e i medici della medicina nucleare. In questo modo possiamo
partire dalla diagnosi e seguire il paziente lungo tutto il percorso, quindi il trattamento, la terapia e poi per i controlli successivi. Questo permette quindi di ridurre i tempi di attesa, avere una presa in carico del paziente che quindi non deve più rincorrere lo specialista ma ha le visite che vengono prenotate direttamente e permette di avere delle indicazioni terapeutiche più rispondenti alle linee guida internazionali. Questo modello organizzativo è attivo a Conegliano ormai da circa 3 anni, dal 2015, quindi vi consente di avere già un minimo di bilancio, insomma un'attività che si sta facendo sempre più consistente? Assolutamente, abbiamo un numero di pazienti in aumento e ci siamo l'anno scorso attestati a fronte di oltre 350 biopsie prostatiche. Abbiamo seguito circa 220 pazienti lungo il percorso e siamo arrivati a fare più di 65 prostatectomie radicali e la stragrande maggioranza in laparoscopia. Ecco, quindi dottor Valerio, un approccio multidisciplinare che è fondamentale ormai, indispensabile. È fondamentale sì, perché lei sa che un paziente affetto da tumore della prostata ha negli aspetti terapeutici prevalentemente 2 conseguenze. Primo di ordine psicologico legato alla diagnosi, perché sentirsi dire che c'è un paziente affetto da tumore non è assolutamente piacevole. Numero 2 sono gli aspetti conseguenti alla terapia, cioè la potenza sessuale e la incontinenza. Per cui le scelte terapeutiche vanno sempre più condivise, si parla di una terapia come abito su misura richiesto dal paziente, proprio perché è condivisa con lo specialista e per questo motivo il consenso a una terapia è sempre più una società, un patto che si sviluppa fra il paziente stesso e lo specialista che dovrà aiutarlo, insomma. Di fatto noi abbiamo nella Prostate Unit anche un sostegno psicologico da parte di uno specialista che aiuta i pazienti ad affrontare questa decisione. Ecco, dottor Angelini, abbiamo citato dei numeri prima, si diceva che questo nuovo tipo di modello organizzativo, di approccio appunto in team, consente anche dei vantaggi per il paziente, anche proprio dei vantaggi pratici, i risultati che si stanno raggiungendo. Forse la domanda è banale, ma è quello che poi il paziente chiede, insomma, quando deve affrontare questi problemi, insomma, i risultati di cura sono in miglioramento? I risultati di cura sono in miglioramento e il tumore alla prostata ha la caratteristica di essere tra i tumori con una percentuale di cura più alta. Parliamo di oltre il 70% di pazienti guariti a 5 anni dalla diagnosi. Quello che poi bisogna anche spiegare è che tanti pazienti arrivati a un'età avanzata, pur avendo una neoplasia alla prostata, non hanno poi nessun tipo di fastidio da questa neoplasia, quindi bisogna essere molto attenti a selezionare i pazienti giusti da trattare per non eccedere nei trattamenti. Ormai l'abbiamo capito un po' tutti, molto importante nella cura delle neoplasie, non solo, ma soprattutto per le neoplasie, dottor Valerio, è la diagnosi precoce. Da questo punto di vista ci sono anche delle novità diagnostiche che state mettendo in atto anche a Conegliano? Assolutamente sì, nel senso che la prima cosa che bisogna affermare è che il paziente al di sopra dei 50 anni bisogna che vada dall'urologo, perché la prevenzione parte da lì. Purtroppo esistono ancora dei vincoli di ordine psicologico. Sono ancora degli scrupoli che è bene abbandonare. È bene abbandonare perché è una patologia in costante aumento. Dal punto di vista tecnologico poi noi e in particolare l'azienda ha voluto
rafforzare sempre di più il percorso diagnostico-terapeutico, cioè la Prostate Unit, proprio per l'attività con cui che svolgiamo, con questo numero crescente di pazienti, e alcuni di questi vanno seguiti anno per anno. Ad esempio abbiamo una risonanza magnetica che è multiparametrica, che si avvale di specialisti quale il nostro primario radiologo, il dottor Piccoli, molto ma molto bravo per questa attività, e siamo in attesa dell'ulteriore salto di qualità che si chiama una tecnica fusion, la fusion biopsy, cioè è una tecnologia che utilizza un sistema misto ecografico e risonanza magnetica, questo per poter mirare ancora di più le biopsie. E poi l'ultima tecnologia importante già acquisita, questo soprattutto per la patologia benigna della prostata, anche per interventi di chirurgia mini-invasiva, è che la nostra direzione ci ha dotato di un laser, la Thulium, che è una grandissima conquista per questo tipo di patologie, primo perché sia in termini di salute sia in termini di costi, perché riduce il disagio per i pazienti, riduce la ospedalizzazione, per cui sì, siamo dotati, siamo messi bene, diciamo che l'azienda ci ha messo in grado di correre bene, ecco. Possiamo parlare davvero di un centro di eccellenza nella eccellente sanità veneta per questa particolare patologia. Abbiamo parlato di diagnosi e poi appunto di queste nuove dotazioni tecnologiche, dottor Valerio, ma ci sono anche delle novità dal punto di vista terapeutico per il trattamento del tumore alla prostata? Sì, in termini terapeutici la chirurgia mini-invasiva sicuramente rimane nei pazienti ovviamente trattabili. Il gold standard, cioè la chirurgia radicale tratta in modo radicale la patologia, per cui il paziente è in grado di guarire. È ovvio che c'è la chirurgia robotica o chirurgia laparoscopica, noi siamo dotati anche della cosiddetta 3D, che è una laparoscopia che utilizza la stessa visione del robot. In termini di costi noi ci avvantaggiamo perché la laparoscopia tra virgolette costa di meno, e in termini di risultati oncologici e funzionali è identica alla robotica. La robotica ha la necessità di essere sviluppata e utilizzata in modo multidisciplinare, cioè non solo dallo specialista urologo ma da vari altri tipi di specialità, proprio per ammortizzare i costi. Noi abbiamo inteso sviluppare la parte laparoscopica avanzata 3D proprio per avere più snellezza, velocità e adattabilità di costi a seconda della necessità. E di tutti questi argomenti, poi naturalmente anche di varie altre problematiche, si parlerà appunto il 21 aprile in questo convegno, in questo grande convegno di rilevanza internazionale organizzato a Conegliano, al Centro Congressi San Francesco, dall'unità operativa complessa di urologia. Un appuntamento naturalmente per specialisti, dottor Valerio, ma che si rientra anche in quell'opera di sensibilizzazione e di informazione al grande pubblico, alla popolazione, che state portate avanti da tempo. Sì, lei come sa da anni agiamo sul territorio con le varie associazioni, in particolare la Lega Tumori, la LILT, è coinvolta nelle nostre attività sia cliniche che di tipo di informazione riguardante la prevenzione. Tutte le associazioni che si interessano di malattia urologica, oncologica sono coinvolte e invitate a questo congresso, sono associazioni con cui collaboriamo da anni. In più ci saranno oncologi, urologi, radiologi, insomma è multispecialistico come la Prostate Unit.
appunto nella linea di questo approccio oggi essenziale che coinvolge più discipline per una diagnosi e poi una cura più efficace, meno invasiva. E rinnovando allora l'appello anche a non farsi colpire, prendere da certi tabù ancora esistenti, a chi magari ci guarda, ci ascolta, una visita non fa male, anzi è assolutamente consigliata, anche per questi temi che effettivamente tutti magari abbiamo ancora qualche remora a affrontare. Io ringrazio i nostri ospiti, il dottor Salvatore Valerio, direttore dell'unità operativa complessa di urologia dell'ospedale di Conegliano, e il dottor Lorenzo Angelini, anche egli dell'unità operativa di urologia, responsabile della Prostate Unit. Grazie per essere stati con noi, di averci parlato di questo tema. Un grazie anche da parte mia a tutti voi che ci avete seguito. L'invito è ai prossimi spazi di approfondimento sempre sui canali di Veneto 1. Benvenuti ad una nuova puntata del ciclo dedicato al polo museale della Grande Guerra di Vittorio Veneto. Con noi ritroviamo ancora una volta la direttrice del Museo della Battaglia, l'architetto Maria Cristina Scalet. Allora, direttrice, oggi quale argomento affrontiamo? Oggi affrontiamo un argomento un po' particolare, un modo di fare la guerra non solo con le armi ma anche attraverso i mass media. In particolare ce ne parlerà la dottoressa Marta Covre, laureata in turismo e territorio presso l'Università di Milano, relativamente ai giornali di trincea. Vedremo che cosa sono. La guerra, dicevamo poco fa, non si combatte solo con i fucili, le baionette, i cannoni sul fronte, ma anche con altre più sottili, più sofisticate armi nel fronte interno o anche al di là delle linee. Marta Covre nasce forse proprio con la prima guerra mondiale o comunque viene impiegata in grande stile la propaganda. Sì, è vero. Effettivamente con la Prima Guerra Mondiale c'è una spinta molto forte nel settore proprio della propaganda, ma non da subito. Questo avviene con la rotta di Caporetto, come molte altre innovazioni appunto apportate con la Grande Guerra. Prima, diciamo nei primi 2 anni e mezzo del conflitto, la propaganda viene sostanzialmente ignorata dal Comando Supremo, non la si ritiene uno strumento importante. Si punta più che altro a comizi tenuti magari da politici interventisti o da personalità interventiste, ovviamente civili, che quindi non sapevano concretamente nulla di ciò di cui andavano a parlare e quindi non ottenevano alcun risultato nei soldati, anzi provocavano reazioni contrarie, proprio perché i soldati si sentivano quasi presi in giro da queste persone estranee che volevano insegnare a loro cosa fosse la guerra. Dopo la rotta di Caporetto invece si capisce che bisogna intervenire concretamente sul morale dei soldati, quindi è necessario utilizzare la propaganda e utilizzarla bene. I soldati non possono più essere lasciati alla mercé dei volantini nemici, della propaganda nemica che ovviamente spinge per una resa dei soldati. Il Comando Supremo quindi capisce che deve intervenire e quindi vengono create le sezioni P, dove P ovviamente stava per propaganda, ma senza dirlo in modo diretto, per non causare diffidenza nei soldati, diffidenza appunto come era prima. E appunto vengono scelti degli ufficiali P
che li chiameremo oggi gli opinion leader, coloro che per il loro carattere, il loro carisma guidavano le opinioni dei loro commilitoni, e che vengono appunto incaricati di diffondere idee patriottiche, idee di resistenza, ma si capisce anche che la propaganda più efficace è quella scritta, perché resta, si può rileggere, si può rivedere, si può diffondere in modo molto più ampio. E quindi nell'ultimo anno di guerra le trincee italiane sono letteralmente invase di volantini, opuscoli, cartoline e giornali di trincea. Esatto, nascono dei veri e propri giornali che vengono distribuiti ai soldati, appunto i giornali di trincea. Esatto, sì, sono giornali periodici, in genere settimanali, che vengono scritti da soldati per soldati, quindi questo in qualche modo invita anche la truppa a leggere, a fidarsi di questi giornali, perché sono scritti da persone che sapevano di cosa parlavano, che avevano esperienza diretta al fronte. E appunto nascono questi periodici, ogni armata ha il suo, ma non solo l'armata, anche il corpo d'armata, il battaglione, il reggimento, ogni piccola unità combattente ha la sua sezione P e la sua piccola redazione, chi più fai da te, chi più su scala industriale quasi, che pubblicano i giornali di trincea. Cosa c'era scritto in questi giornali? Allora, in questi giornali non c'era in realtà moltissima parte scritta. Quelli di maggior successo sono caratterizzati da grandi immagini, grandi disegni, qualche fotografia più rara, numerose strisce di vignette, ovviamente satiriche e contro il nemico. E gli articoli invece erano più rari e in ogni caso molto, molto semplici. Si incitava a resistere portando esempi di cosa stava avvenendo magari nel Belgio, nelle altre terre invase dove la Germania e l'Austria-Ungheria portavano distruzione, facevano vittime tra i civili, eccetera. Quindi si cercava proprio di stimolare una reazione istintiva, basica, molto semplice. Guarda cosa rischiano le tue famiglie, reagisci resistendo e continuando a combattere e vincendo. Perché naturalmente, diciamo, molte immagini, poche parole scritte, anche perché la truppa in quegli anni in gran parte era ancora analfabeta, non sapeva leggere, quindi bisognava mandare un messaggio che fosse comprensibile a tutti. Esatto, le immagini ovviamente sono più efficaci, più intuitive di un testo scritto e quindi si puntava molto sulla qualità delle immagini. C'erano disegnatori arruolati appositamente anche, o che venivano scelti per le loro qualità appunto grafiche, per le loro capacità grafiche. Quindi una vera e propria struttura, un'azione strutturata con tanto di uffici propaganda, con questi giornali, ma poi hanno avuto efficacia questi giornali, hanno raggiunto l'obiettivo che si prefiggevano? La risposta è un po' difficile perché il risultato è un po' contrastante. Ci sono quei soldati che dicono no, i giornali non hanno contato nulla, come ad esempio Emilio Lussu, è un esempio di soldato arruolato che dice che i giornali appunto non hanno contato nulla. Ma si può fare una riflessione sul fatto che Emilio Lussu era un intellettuale, aveva un background culturale diciamo molto più sostanzioso, molto più forte del soldato medio italiano. Invece, appunto per i soldati medi invece probabilmente c'è stata un'efficacia effettivamente in questo senso, perché essere tempestati da immagini satiriche, ovviamente caricature eccetera, del nemico che ne mettevano in risalto i difetti sia fisici che morali, si prendeva in giro l'aspetto soprattutto degli imperatori, dei capi di stato nemici per colpire poi tutti gli altri, e queste immagini appunto costruivano un'immagine, costruivano un senso del nemico, davano proprio un'immagine mentale e finalmente i soldati avevano qualcuno contro cui combattere, non era più il nemico della patria, era quello specifico soldato, quello specifico imperatore, con quelle caratteristiche, quella faccia, quella divisa, eccetera. Quindi questo aiuta molto a crearsi un'immagine mentale, quindi un obiettivo, quindi a stimolare la reazione verso l'indirizzo specifico, verso l'obiettivo specifico. Sicuramente importanti testimonianze che in alcuni casi sono giunte fino a noi nonostante anche la delicatezza del supporto cartaceo, e di queste testimonianze ne conserva alcune anche molto preziose anche il Museo della Battaglia. Mm-hmm.
Sì, esatto, il Museo della Battaglia conserva alcune serie complete di giornali di trincea, che non è così scontato come si può pensare, perché appunto erano giornali fatti per i soldati, quindi arrivavano fino alla prima linea e molto spesso andavano distrutti, andavano persi, oppure venivano inviati a casa dai soldati che ci tenevano a far vedere alle famiglie appunto i nemici, cosa leggevano, eccetera. E il museo comunque ne ha alcune serie complete, ad esempio della Tradotta, che è il giornale della Terza Armata, ed è un po' il giornale simbolo dei giornali di trincea, perché è quello più elegante, quello più raffinato, più completo. Infatti vi lavoravano dei professionisti della stampa, ad esempio Antonio Rubino e Renato Simoni, che erano dipendenti del Corriere della Sera prima di essere arruolati, quindi conoscevano bene il loro lavoro. La Tradotta era anche molto illustrata, aveva delle grandi tavole in copertina e in controcopertina, aveva un impatto bellissimo a livello visivo e grafico. E il museo appunto ha la serie completa di 25 numeri e 3 supplementi e anche la ristampa del 1933, perché questo giornale è stato appunto ristampato da Mondadori nel 1933 e nel 1966, proprio per il grande successo che aveva avuto anche tra la popolazione civile del territorio, insomma. Poi il museo conserva anche copia dell'Astico, la serie completa dell'Astico, 39 numeri, che l'Astico era il giornale della Prima Armata sul territorio della provincia di Vicenza ed era un giornale diciamo più semplice, graficamente molto più semplice, in bianco e nero innanzitutto, e più orientato ad essere utile ai soldati, a dare informazioni, suggerimenti, più che non a mostrare immagini, caricature, eccetera. C'erano anche quelle, ma erano secondarie. Un giornalismo di servizio, si Un direbbe giornalismo oggi. di servizio, sì, esatto, che tentava di coinvolgere il maggior numero di soldati possibili, diversificando i temi trattati, lo stile e appunto i destinatari. Ad esempio l'Astico ha proposto un concorso per la cottura del riso. I cucinieri dei battaglioni erano invitati a inviare la loro ricetta, che veniva pubblicata poi settimanalmente, e alla fine del concorso veniva premiata la migliore, con premi concreti, poi effettivamente delle scorde di riso, appunto di cose per cucinare, quindi era uno stimolo maggiore per i soldati, per una nicchia almeno di soldati in questo caso, a continuare a leggere l'Astico, insomma a restare informati. Ed è davvero incredibile, insomma, che in quella situazione spesso drammatica di una vita di trincea poi ci fossero anche queste iniziative che magari servivano anche a non pensare alle drammi e alle atrocità quotidiane. Esatto, erano piccole strategie che servivano a distrarre appunto dalla pesantezza della vita in trincea, ma allo stesso tempo a fornire una qualche utilità. I cucinieri leggevano le ricette altrui, magari prendevano spunto, si miglioravano, era uno stimolo continuo a migliorare anche la propria condizione di vita, effettivamente, per quanto dura in trincea. Questi giornali oggi sono visibili al museo? Oggi la maggior parte sono conservati nei depositi, alcuni, una minima parte in realtà, sono esposti, però stiamo provvedendo a digitalizzarli in modo da renderli fruibili. Ovviamente anche adesso sono a disposizione per chi volesse farne richiesta per essere consultati. Sono veramente mantenuti bene, di ottima qualità, nonostante il tempo passato, nonostante appunto l'oggetto in sé molto fragile, molto delicato. Sicuramente un aspetto, anche questo, forse poco noto, della guerra, della vita in trincea, ma davvero interessante, come ci ha raccontato Marta Covre. I giornali di trincea, la vera arma della propaganda. Grazie. Grazie. L'appuntamento è con la prossima puntata del nostro ciclo dedicato al Polo Museale della Grande Guerra di Vittorio Veneto.
Bentrovati a voi tutti per questo nuovo appuntamento con la terza pagina di questa vostra emittente di informazione al territorio. Come ben noto, siamo impegnati in nuove produzioni per questa vostra terza pagina. La prossima è programmata per questo sabato in presenza. Finalmente mettiamo da parte gli applausi digitali che abbiamo pensato di prelevare da concerti sempre all'Auditorium Mario del Monaco della città di Villorba, perché a grandi professionisti l'applauso non deve mancare e noi con la tecnologia abbiamo provveduto a condensare gli applausi che partono da casa vostra e grazie alle virtuali magie che oggi la digitalizzazione permette, li abbiamo offerti nelle nostre due produzioni precedenti ai vostri grandi professionisti. Mentre in prima battuta questo sabato sera vedrete questa presentazione, contemporaneamente noi siamo all'auditorium, come detto, con il pubblico presente. Perfetta gratificazione all'amministrazione comunale della città di Villorba. Permettetemi di ringraziare anche per la sensibilità il sindaco Francesco Soligo e l'assessore alla cultura Eleonora Rosso, che comunque hanno voluto i concerti d'inverno, comunque hanno voluto queste produzioni. Ma come vedrete vi portiamo comunque all'Auditorium Mario del Monaco, visto che non siamo così potenti da poterci permettere la diretta, abbiamo trovato la replica perfetta. Se ricordate, l'edizione 2022 dei concerti d'inverno, quest'anno, le 9 produzioni, è iniziata con il quartetto Acelum. Ebbene, in questa edizione di questa vostra terza pagina non ci discostiamo, vi riproponiamo gli Acelum, ma nella formazione trio, Carlo Lazzari al violino, i fratelli Favero, Walter al pianoforte e Silvestro alla viola. Un piccolo cenno alla nostra situazione. Siccome i network non coprono completamente le singole province, grazie al T2, cerchiamo di arrivarci noi. Infatti con Raniero Schembri, giornalista professionista, il presidente dell'area Engineer Diomede sta realizzando un format per essere in linea con lo scopo dell'emittenza locale, dare la massima copertura e favorire le iniziative pro-Ucraina in tutta Italia. Per il resto vale assolutamente la pena di lasciare integra la replica posta la incredibile attualità della puntata che andremo a proporvi. Grazie. Ed eccoci, il più cordiale dei saluti vi arriva dalla terza pagina, le Zeviro della Cultura, di questa emittente che si occupa di informazione locale. E a questo proposito per noi è stata una settimana davvero importante. Ci siamo portati a Roma davanti al MISE, al Ministero dello Sviluppo Economico, che decide per quanto riguarda le nostre frequenze, che decide per quanto riguarda la nostra sopravvivenza, e abbiamo gridato, se così si può dire, con tutta l'energia che abbiamo, la voglia di lavorare, il bisogno di lavorare. Vogliamo lavorare e dare lavoro, vogliamo continuare ad informare il nostro pubblico, come facciamo stasera, anche con la parte più nobile dell'informazione, la cultura. E a questo proposito vi proponiamo il trio Acelum, composto dal violinista veneziano Carlo Lazzari, dai fratelli Silvestro alla viola e Walter Favero al pianoforte. Diplomatisi rispettivamente nei conservatori di Venezia, Padova e Castelfranco, si sono successivamente perfezionati con grandi maestri Zanettovic, Accardo, Asciolla, Christ, Masi, Ciccolini, così solo per fare qualche nome. Li accomuna una grandissima amicizia e la voglia di affrontare, oltre al repertorio classico, anche trascrizioni desuete o poco frequentate. E il programma che hanno presentato per questa puntata
Ne è una dimostrazione, infatti iniziano con l'esecuzione della terza sonata per viola da gamba BWV 1029 di Johann Sebastian Bach, scritta dal genio di Eisenach per la viola da gamba, strumento assai in voga in quel periodo barocco. La sonata viene abitualmente eseguita sia dal violoncello che dalla viola. Di Mozart poi eseguiranno ben 3 importanti composizioni. La prima è la sonata K296 in Do maggiore per violino e pianoforte. Seguirà il primo movimento del duetto per violino e viola K423 e a concludere questo trittico mozartiano il trio Acelum eseguirà il celeberrimo Trio dei Birilli scritto da Mozart per l'allieva Franziska von Jachin, pensato per clarinetto e viola e pianoforte ovviamente. In questa occasione la parte del clarinetto sarà affidata al violino. Il programma terminerebbe con la famosa e virtuosistica passacaglia di Handel Halvorsen per violino e viola, in questo caso eccezionalmente accompagnati dal pianoforte. Ma ve lo dico subito, ci sarà poi anche un delizioso bis. Il concerto si concluderà con l'esecuzione della canzone d'amore spagnola di autore anonimo. Godetevelo perché c'è da goderselo. A dopo.
Ci siamo divertiti e ci siamo divertiti con 3 grandi professionisti, Carlo Lazzari, Walter al pianoforte e Silvestro Favero alla viola. Ci hanno fatto ascoltare di Johann Sebastian Bach la sonata per viola da gamba numero 3 BWV 1029, Mozart con la sonata in Do maggiore K296 per violino e pianoforte, il duetto per violino e viola in Do maggiore K423 e il trio dei Birilli in Mi bemolle maggiore K499. Per concludere, anzi, prima di concludere, la passacaglia per violino, viola e pianoforte di Handel ed Halvorsen, notissima, e per concludere sul serio il bis con la canzone d'amore spagnola di Anonimo per violino, viola e pianoforte. Concerto delizioso. Che altro dire? Ce lo siamo gustati e con piacere. Adesso si ritorna alla normalità, pare che tutto si stia muovendo bene, la nostra voglia di lavorare, la nostra voglia di fare non manca. Cerchiamo di rispettare tutte le raccomandazioni che ci vengono fatte. Cerchiamo di non dare pretesti. Ce la faremo e ce la faremo insieme, con buon senso e con il piacere di ritornare a salire. Grazie, alla prossima. Un trafiletto del 20 ottobre 1866 de La Gazzetta di Venezia annunciava che il mattino precedente, in una camera dell'Albergo Europa, si è fatta la cessione del Veneto. Il 19 ottobre, infatti, chiusi nella stanza vicina al Canal Grande dove alloggiava Leboeuf, ebbe luogo la consegna del Regno Lombardo-Veneto dalle mani del commissario austriaco Karl Möning a quello francese. Di seguito ci fu la retrocessione del Veneto dalla Francia alle autorità municipali, nelle persone di Michiel, De Betta ed Emmy Kelder. Addirittura al termine della cerimonia, il conte Michiel rilasciò al generale Leboeuf una presa d'atto dove si dichiarava che Venezia era rimessa a se stessa. Ecco che cosa appare nella Gazzetta Ufficiale del Regno d'Italia del 19 ottobre 1866. Al Presidente del Consiglio dei Ministri è pervenuta oggi, alle ore 10:15 antimeridiane, il seguente dispaccio da Venezia. La bandiera reale italiana sventola dalle antenne di Piazza San Marco, salutata dalle frenetiche grida della esultante popolazione. Firmato generale di Revel. Si glissa sul fatto che le frenetiche grida provenivano dai rappresentanti municipali e dalla Guardia Nazionale, unici presenti all'alzabandiera eseguito con un blitz. Secondo il piano di Thaon, fatta la cessione alle ore 8, alle 9 dovevano issarsi 3 enormi tricolori Sabaudi in piazza San Marco e solo alle 11 la sua divisione sarebbe smontata dai treni in piazzale Santa Lucia. Ben 4.000 soldati avrebbero marciato verso piazza San Marco in 3 colonne, una su barche per il Canal Grande, una per l'Accademia ed una attraverso le mercerie. Durante la marcia per ponti e calli, i veneziani avrebbero accolto con giubilo le truppe sabaude, sicché tanti soldati si distrassero dai loro compiti e non raggiunsero piazza San Marco. Il plebiscito si svolse in 2 giornate, sabato e domenica 21 e 22 ottobre.
Vi poterono votare gli uomini di età superiore a 21 anni, ma non ne ebbero diritto le donne. Su una popolazione di circa 2 milioni e mezzo di abitanti, votarono in circa 650.000. Domenica e lunedì 21 e 22 ottobre 1866 i veneti furono posti davanti a un quesito che non aveva precedenti nella storia dei plebisciti. Non fu chiesto loro di quale Stato volessero far parte, ma fu chiesto di aderire o meno al seguente testo: dichiariamo la nostra unione al Regno d'Italia sotto il governo costituzionale di Vittorio Emanuele II e dei suoi successori. Una spiegazione per tale stranezza può venire da discorsi dell'epoca, riportati nel libro di Ettore Beggiato sulla grande truffa del plebiscito. Il comunicato del Presidente del Consiglio Bettino Ricasoli, datato 16 ottobre, poneva la seguente questione: ma i Veneti non hanno già scelto un re ed un governo proprio fin dal 1848, con solenne e spontaneo plebiscito? Gli emissari di Carlo Alberto, infatti, tra il 30 maggio e il 5 giugno 1848 avevano chiamato al voto le sole città di Treviso, Padova, Vicenza e Rovigo, che avevano il nemico alle porte. Tale pronunciamento di 20 anni prima fu parziale e rimase privo di efficacia, in quanto gli austriaci subito occuparono di nuovo quelle città. Proprio il 1848 aveva infatti dimostrato che i Veneti volevano rifondare la Serenissima. Nel 1866 il governo Ricasoli era preoccupato dalle possibili reazioni dei Veneti, perciò li fece votare su una dichiarazione preconfezionata che non ammetteva alternative. Il concetto di plebiscito non fu democratico, bensì napoleonico. Sia Napoleone I che Napoleone III fecero uso del plebiscito per legittimare i rispettivi regimi e tutti i plebisciti avvenuti in Italia furono utilizzati per giustificare l'unificazione e la maggior parte di essi venivano eseguiti nelle maniere più corrotte. Il massiccio voto favorevole all'unificazione non si identifica in alcun modo con il sostegno popolare all'unità, bensì rappresenta un'estesa opera di intimidazione, giustificata dal fatto che alle persone non fu offerta nessun'altra possibilità. La martellante propaganda di Stato si incaricò di infamare chi votava contro. La natura coercitiva del plebiscito emergeva dai manifesti affissi sulla via pubblica. In uno di questi si legge: chi dice sì mostra sentirsi uomo libero, padrone in casa propria, degno figlio d'Italia. Chi dice no, la prova d'animo di schiavo, nato al bastone croato. Il sì lo si porta all'urna a fronte alta, sotto lo sguardo del sole, con la gioia nell'anima, con la benedizione di Dio. Il no, con mano tremante, di nascosto, come chi commette un delitto, con la coscienza che grida, traditore della patria. Insomma, cos'è questa storia? Non viene nessuno qua. Eccellenza, finché a non venire sono i contrari è meglio, no? La Gazzetta di Verona, il 17 ottobre 1866, annunciando il plebiscito, scrisse: sì vuol dire essere italiano ed adempiere al voto dell'Italia. No vuol dire restare veneto e contraddire al voto dell'Italia. L'espressione restare veneto dice tutto. Il clero cattolico fu reso oggetto di minacce, con frasi di questo tenore: ricordino i parroci che ove in alcune parrocchie questo voto non fosse sì aperto, sì pieno, quale lo esige l'onore delle Venezie e dell'Italia, sarebbe assai difficile non farne mallevadrice la suddetta influenza clericale e contenere l'offeso sentimento nazionale dal prendere contro i preti qualche pubblica e dolorosa soddisfazione. Queste cautele,
adatte ad una terra da sottomettere a forza, facevano a pugni con l'unanimità di consensi che fu sbandierata. L'occupazione militare era in corso a Venezia dal 19 ottobre. Il sì era già un dato di fatto, che nulla poteva mutare. Generalità. Angelo Pavan fu Giuseppe e Agnese Mazzon, 22 settembre 1803. Intenzione di voto? No. Che cosa? Ci prendi in giro? Abbiamo forse un anti-italiano qui? Io veramente... Ignorante! Ecco che cosa sei. Ci farai vergognare di fronte a tutti i seggi della provincia. Rideranno di noi! Sì! Va bene. Mi scusi, Ser Gradinigo, mi scusi. Scrisse Taon di Revel. Le autorità comunali avevano preparato e distribuito dei biglietti col sì e col no, di colore diverso. Inoltre, ogni elettore, presentandosi ai componenti del seggio, pronunciava il proprio nome e consegnava il biglietto al presidente, che lo depositava nell'urna. Il fatto che ci fossero urne separate nelle quali venissero inserite le schede dimostra quanto tutto ciò rese più facile identificare chi fosse contrario. La gente percepì di non aver scelta e alla fine non ebbe scelta perché erano presenti anche soldati armati di baionetta. Qualcuno doveva pur consegnare il biglietto da votare e ciò permetteva ai funzionari di segnalare quello più gradito. Verso i tanti analfabeti di allora, la procedura negava sia ogni margine di scelta che segretezza nel voto. Altre istruzioni recitavano: Vi devono essere 2 urne separate sopra un tavolo. Sopra una sarà scritto ben chiaro il sì, sopra l'altra il no. I protocolli sono 2, uno per i votanti che presentano il biglietto del sì, l'altro dei votanti che presentano il biglietto del no. Così i dissidenti restavano schedati. Per non farsi mancare nulla, le istruzioni di un commissario del Veronese disponevano che la commissione quindi conclude il presente protocollo gridando: Viva l'Italia unita sotto lo scettro della Casa di Savoia. Il giorno 27 ottobre 1866 il presidente della Corte d'Appello di Venezia, Tecchio, dichiarò al mondo i seguenti risultati: votanti 647.495, favorevoli 647.426, contrari 69 e voti annullati 567. Il plebiscito del 1866 fu chiaramente fasullo, fu organizzato in maniera molto maldestra e di fatto il risultato era già noto in anticipo. Non si può dar credito ai risultati ufficiali. Però è interessante che quel voto abbia avuto luogo. Ed ebbe luogo perché le potenze riunite a Vienna il 3 ottobre decisero che il passaggio del Veneto all'Italia dovesse trovare una sua legittimazione nella volontà del popolo veneto. Anche allora le diplomazie decedevano, ma avevano bisogno di un sostegno appunto popolare, di una legittimazione. È interessante tutto questo perché 150 anni dopo siamo messi in un certo senso peggio. Una legge decisa dal Consiglio regionale Veneto che indiceva un referendum perfino solo consultivo è stata prima rigettata dal governo nazionale e poi addirittura bocciata dalla Corte Costituzionale. In altri termini, nel 1866 fu tenuto un referendum fasullo, ma almeno si finse di chiedere alle popolazioni venete se volevano stare in Italia oppure no. Oggi siamo in una situazione perfino più illiberale. Il 4 novembre 1866 a Torino, le rappresentanze municipali consegnarono a Sua Maestà il riscontro del plebiscito. Fu emesso allora l'imperioso decreto regio numero 3300 che così disponeva: le province di Venezia e quella di Mantova fanno parte integrante del Regno d'Italia. Un'amara ironia traspare oggi dalle battute finali del discorso tenuto dal podestà di Venezia, Giustiniani, nella Sala del Trono. Sire, quei 641.757 sì
raccolti nelle nostre province, offrono all'Europa tutta una novella testimonianza della concordia italiana e danno alla nazione la certezza che l'era dei sacrifici è chiusa per sempre ed incomincia quella di uno sviluppo progressivo di tutte le nostre forze. Furono le classiche ultime parole famose, prima di lacrime e sangue. Alcuni storici importanti sono arrivati a giustificare le falsità, gli imbrogli del referendum del 1866 sulla base di una sorta di contestualizzazione, cioè dicendo che in fondo era normale nell'Ottocento che fossero le diplomazie soltanto a decidere, che fossero i poteri e che le popolazioni fossero consultate così in maniera puramente formale. Non credo che questo sia vero. Non stiamo parlando di quale età strana, stiamo parlando del 1800, cioè di un'età nella quale il principio di nazionalità stava affermando e le idee democratiche da molto tempo circolavano ovunque. Se il 3 ottobre a Vienna fu deciso di far votare i veneti è perché nello spirito del tempo non c'era in realtà possibilità di ignorare questo passaggio. Era importante per l'Italia e per altre potenze che ci fosse davvero l'appoggio dei veneti, un appoggio, come dire, che fu allora puramente formale, ma che era ritenuto fondamentale per legittimare l'italianizzazione del Veneto. Il 7 novembre faceva trionfale ingresso a Venezia Vittorio Emanuele II. Come per Bonaparte, fu preparato un grande corteo acqueo, al quale seguì l'immancabile Te Deum in Basilica di San Marco e un balconato. Furono il 100.000 alle del trionfo e non furono impegnati i beni dei privati che avevano debiti ammontati a 660.000 lire. Era arrivata l'Italia. Veneto 1 con voi. Ben ritrovati al nostro ospite, l'onorevole parlamentare di Forza Italia e membro della Commissione Finanze, Raffaele Barato. Buongiorno e ben ritrovato. Buongiorno a voi e grazie per l'invito. Allora, parliamo subito dell'attualità e parliamo di questi sindaci trevigiani, di questa protesta per i 24 milioni di euro del Fondo di Solidarietà, soldi che aspettavano ai nostri sindaci, ai nostri municipi fin dal 2015, c'è anche una sentenza del Consiglio di Stato. E parlando anche di soldi ai comuni, ci sono proteste dopo la legge di stabilità che dà ai comuni, ai piccoli comuni, un terzo dei fondi destinati per esempio alla Calabria. Lei ha chiesto una sospensione dell'attuazione e credo anche farà una interrogazione al Parlamento. Assolutamente sì, perché credo che noi, come al solito, non ci meritiamo questo, perché soprattutto il Veneto, la provincia di Treviso, che è sempre stata tra l'altro una provincia che ha sempre dato e sta dando tanto al paese, soprattutto alla nostra centralità di questo paese. Credo che avrebbero avuto almeno un po' di dignità in più, dovuto dare un po' di dignità e non dare le briciole a questi comuni che sono sempre stati comuni che hanno investito in maniera seria, in maniera attenta per non sforare patti di stabilità, per non far debito verso lo Stato, e in questo momento quello che gli doveva essere dato non gli viene dato neanche un terzo. Senta, lei fa il parlamentare, prima è stato sindaco a Piederobba, ma è più difficile fare il sindaco ai giorni d'oggi o fare il parlamentare? Credo che se uno fa in maniera seria sia uno che l'altro, con un paese messo così sia difficile fare il sindaco, perché si fa fatica a dare risposte ai propri cittadini, e questo che lei bene ha detto è un esempio. E il parlamentare perché è difficile dare una risposta ai nostri amministratori nel territorio, perché credo che uno Stato serio, un governo che vuole governare per i propri territori, lo deve fare in maniera seria e in maniera concreta. Quando parliamo concreta e seria vuol dire dare a ogni territorio quel che gli aspetta, non si chiede nient'altro di più, e in questo momento viene tradito questo territorio.
Senta, parliamo del Parlamento, un Parlamento in questi mesi di legislatura dove ci sono stati dibattiti accesi, anche tra virgolette un po' violenti, con anche delle risse, no? Un Parlamento particolarmente rissoso. Ci eravamo lasciati con la protesta dei gilet blu, gilet azzurri. Cosa rimane di quella protesta, di quello gilet che lei stesso ha indossato? Allora, noi andremo alla fine di questa settimana in tutte le piazze, non per protestare tanto per protestare e per far vedere che siamo contrari tanto per essere contrari. Allora noi siamo stati sempre e siamo tuttora un partito che vuole collaborare, un partito propositivo, ma quando un governo fa tutto quello che non deve fare per il proprio paese, come sta facendo questo, allora noi davvero ci rivoltiamo, anche perché abbiamo fatto delle proposte concrete. Io tra l'altro, se mi è permesso lo dico, ho fatto una proposta semplice che andava verso le imprese. Quale? Una proposta che un imprenditore, okay, che ha il proprio partner che fallisce, okay, almeno l'IVA gli venga restituita una volta che quell'imprenditore fallito porta i libri in tribunale, perché oggi ci vogliono almeno 10-12 anni e ci sono queste piccole e medie aziende che magari esposti 40-50 mila euro di IVA gli farebbe bene per investirla, per cui sono tutti soldi che vanno investiti, allora si fa lavorare altre aziende, si portano in casa nuovi dipendenti. Ok, la risposta è stata assolutamente negativa. Allora io dico, quando vengono fatte delle proposte che vanno nel verso giusto, che mi interessa la titolarità, l'unica cosa che interessa è che vadano in porto, perché è un bene per l'Italia, un bene per chi fa azienda, per chi lavora. Allora quando su una proposta che con 400-500 milioni di euro poteva portare nel territorio almeno 1 miliardo di euro, io credo, in territorio italiano, io credo che una proposta come questa venga detto no, credo che vuol dire che non si guarda proprio per chi vuole investire. Allora, se prima non guardiamo le imprese, chi vuole investire nel territorio, non possiamo essere e dire di parlare di sviluppo. E però stiamo parlando di un governo, almeno il 50% è un governo amico, tra virgolette, di Forza Italia. Sappiamo che lei nel suo collegio è stato eletto e mandato a Roma anche con i voti ovviamente della Lega. Assolutamente sì, ma io dico agli amici della Lega, e l'ho detto più volte, noi dobbiamo lavorare per il territorio, dobbiamo lavorare essere trasversali, come fanno al sud, come fanno in tutti i posti dove interessa il territorio. Con queste leggi che sta facendo questo governo, reddito di cittadinanza, credo che non stiamo lavorando per un territorio come il nostro, perché il miglior reddito di cittadinanza, come io ho sempre detto, è creare posti di lavoro. Credo che quello sia il più bel reddito di cittadinanza, per cui cosa bisogna fare? Dare una mano alle nostre imprese che investino nel territorio e non far sì che le imprese scappino. Noi dobbiamo far sì che le imprese rimangano qui, che investano qui, e credo che quello è il più bel reddito di cittadinanza, perché a creare redditi di cittadinanza per creare bei divani, credo che non facciamo sicuramente niente per questo paese. Il reddito di cittadinanza e quota 100, no? Questo decretone, c'è proprio tutto da buttare o qualcosa va salvato? No, ma io non dico mai che tutto da buttare, perché allora vuol dire non leggere neanche quello che viene scritto. Io capisco anche la quota 100, perché la Fornero andava rivista, perché va rivista, perché dagli esodati, che ci ricordiamo bene la storia, che tuttora ancora quella situazione non è proprio risolta, dalle situazioni che magari c'è gente che è una vita che lavora magari a oltre 65 anni, non capisce ancora la sua pensione come vada a finire. No, questo assolutamente andava rivisto. Ci sono delle cose fatte bene, però credo che nel contesto vada rivista la situazione del reddito di cittadinanza, perché come è messa sicuramente non andiamo da nessuna parte. Tuttora oggi capiamo che ci sono ancora delle modifiche da fare. Inutile che vogliamo copiare la Germania, che sono decenni che portano questo. Lì ci sono una situazione totalmente diversa. Noi non dobbiamo dire faremo come la Germania, perché è la situazione diversa che ha la Germania, che oggi non è l'Italia. Allora noi dobbiamo fare le cose in maniera concreta, e in concreta vuol dire farle subito. Così non si fanno subito.
Senta onorevole, parliamo del decreto dignità. Lei anche nelle settimane, nei mesi scorsi si è scagliato contro questo decreto dignità. Se noi dobbiamo guardare i numeri ci sono delle incongruenze. Abbiamo il caso di alcune imprese che hanno detto noi quelli non li possiamo più assumere, quindi sono rimasti a casa anche recentemente. Abbiamo però Veneto Lavoro che ci fornisce dei dati. 25, nel 2018 grazie a questo provvedimento 25.000 in Veneto posti di lavoro sicuri a tempo indeterminato in più. Come dire, dove sta la verità? Bisognerà ancora attendere qualcosa per vedere un po' di tempo per vedere gli effetti di questo provvedimento? Ma io sono convinto di sì. Per quanto mi riguarda, io l'ho sempre detto, non avrà sicuramente un effetto positivo. Io sono contento che ci siano dei dati come ha dato Veneto Sviluppo, perché credo che quando che il lavoro per uno diventa una cosa sicura, sicuramente dobbiamo esserne tutti contenti, però io sono convinto di un'altra cosa, che la flessibilità sia il futuro per questo paese, anche nel lavoro. Intanto che ognuno possa scegliere il posto di lavoro, che un'azienda abbia la flessibilità per assumere qualcuno, perché altrimenti non assume, perché il titolare di un'azienda assume un dipendente quando è sicuro di averla commessa. Se ha una commessa di un anno, una commessa di 6 mesi, può assumere per un anno, può assumere per 6 mesi. Allora, se ha la flessibilità, sicuramente assume 4 dipendenti, 7 dipendenti, se servono per 6 mesi o un anno. Se non ha la flessibilità, probabilmente non assume nessuno e farà far turni a chi ce l'ha. Allora, credo che la verità sia questa, che noi dobbiamo copiare dagli altri paesi che hanno flessibilità sul lavoro, ma la flessibilità sul lavoro va bene sia per l'impresa che chi ci lavora all'interno di quell'impresa, perché creiamo dignità con questo, non dignità obbligando di assumere in maniera fissa una persona, perché probabilmente quel tipo di lavoro là probabilmente non lo avrà mai, ma io mi auguro che si giri per le aziende, si entri per le aziende come fa il sottoscritto tutti i giorni quando si è nel territorio. Allora si parla col titolare, con l'imprenditore, imprenditori seri che vogliono fare aziende, che vogliono investire nel territorio, e anche chi vuole investire in questi territori sicuramente va per questo verso, ma perché lo fanno dappertutto. Torniamo ai temi politici sul fronte elettorale. I sondaggi, la Lega è schizzata al 36%, Forza Italia ai minimi storici. Il centrodestra, così come l'abbiamo conosciuto, è morto in modo definitivo? No, secondo me no. Forza Italia deve lavorare tanto, soprattutto nei territori. Chiaro che oggi la Lega è un partito forte perché probabilmente ha lavorato meglio di noi sul territorio. Noi dobbiamo ritornare nei territori, io l'ho già detto all'interno di queste trasmissioni. Forza Italia ha degli amministratori seri, chi all'interno di Forza Italia lavora. Purtroppo abbiamo un periodo che non è stato il migliore della politica per quanto riguarda Forza Italia, non ha dimostrato il mio stesso, però io credo pancia bassa, correre, darsi da fare in mezzo alla gente, e credo che anche la Lega abbia bisogno che ci sia Forza Italia, un Forza Italia forte dove lavora insieme, dove si va a amministrare insieme, perché credo che un centrodestra forte, oltre che far bene alla Lega e oltre che far bene al territorio, ma fa bene anche alla nostra Italia. Berlusconi ha detto mi candido alle europee. Certo. Cosa positiva o rischia di essere una presenza tra virgolette ingombrante? Perché in questi 20 anni comunque Forza Italia ha significato Berlusconi. È vero, io credo che Berlusconi sia una presenza importante, se lui fa la scelta di campo di rientrare ben venga, però oltre che Berlusconi ci devono essere anche gli altri che però ci danno da fare, non si può sempre vivere di eredità, di grazia di Berlusconi, bisogna vivere di se stessi, correre, darsi da fare e far sì che Berlusconi veda che c'è qualcun altro anche che può far vedere che venire grande questo partito, Forza Italia. Chi può essere il nome per far risorgere Forza Italia in Veneto? Forza Italia che dopo l'addio al partito della Donat-Zan non ha neanche rappresentanti nella giunta regionale. Beh, io mi auguro che anche all'interno della regione che
giustamente bisogna vedere come andrà adesso. Intanto aspettiamo le europee e vedremo quale sarà il dato, che sicuramente è molto importante. Dopo, a livello regionale abbiamo tanta gente valida, abbiamo anche il nostro nuovo coordinatore che è molto bravo, Davide Bendinelli, tra l'altro un giovane molto grintoso, molto forte, e credo che lui possa portare avanti questo partito in maniera forte. Torniamo ai temi del territorio, Pedemontana e tratto veneto della TAV. Si vuole anche il referendum tra i cittadini per capire se sono opere davvero volute o necessarie. Qual è la sua posizione? No, beh, io sulle opere pubbliche sono sempre stato a favore, sono attualmente più che favorevole. Credo che però bisogna date certe dell'inizio e date certe per la fine. Io dico sempre, quelle sono opere che bisogna trovare aziende che lavorino 24 su 24, 7 giorni su 7, così c'è il controllo certo dei costi, che è fondamentale per chi guarda, perché il cittadino non può vedere che un'opera inizia a costare 1 e alla fine costa 10, perché qualche variante ci può stare, però non può costare un'opera sempre 10 volte tanto, ok? Se no, credo che facciamo la fine del Mose e la politica non è più credibile. Allora, perché la politica sia credibile? Perché chi fa politica deve essere credibile, perché far politica vuol dire far per il territorio e fare il bene per la propria gente, perché far politica non lo obbliga nessuno, ok? Allora io credo che la politica su questo si debba un po' rivedere, e io sono convinto che se questo succede anche queste opere pubbliche non sarebbero più un problema, perché sarebbero solo un bene per il paese. Ultima domanda, sempre restando nella Marca Trevigiana in tema di viabilità. Ponte di Vidor, dopo i fatti di Genova, dopo gli allarmi, l'ondata anche emozionale, paginate di giornali, si parlava di Ponte di Vidor, lei ha scritto anche al Ministro, ha fatto delle interrogazioni. Certo. Qual è la situazione adesso del Ponte di Vidor? Allora, sulle opere pubbliche sappiamo benissimo, quando succede il danno poi tutti si muovono, tutti quanti. Il Ponte di Vidor è un esempio. Allora subito, anche a livello romano, sembrava che qualcosa si muovesse, poi è andato un po' tutto a tacere. Posso dire però che ci sono degli amministratori di questo territorio, dei sindaci di Vidor, Pederobba, Valdobbiadene, che si muovono continuamente. Il sottoscritto, anche i parlamentari veneti, hanno garantito l'appoggio per quanto riguarda l'opera, anche perché quell'opera è l'opera più importante per quanto riguarda il nord della Marca, per unire est-ovest di quel territorio. Un est-ovest di quel territorio che ha mandato e sta mandando avanti un'economia importante anche in momenti di crisi, che è quell'agricoltura, quell'industria che è intorno a quel territorio, per cui ha tenuto in piedi anche il Veneto. Credo che vada rispettato sia la gente che vive in quel territorio che quel territorio stesso, per quanto dà, per quanto ha dato e per quanto sta dando. Per cui io mi auguro che quell'opera vada fatta, perché ce n'è davvero bisogno. Non è un costo chissà cosa, perché con 60-70 milioni di euro andrebbe fatto e si cambierebbe davvero il territorio, anche perché se la Pedemontana, come accennavamo prima, speriamo che finisca velocemente, credo che quell'arteria là sia davvero importante. E Veneto 1 con voi termina qui. Io ringrazio per essere stato qui con noi l'onorevole di Forza Italia Raffaele Baratto. Grazie. Grazie ancora a voi e a tutti i vostri radioascoltatori. Grazie. E grazie a voi per l'ascolto, restate sintonizzati sui nostri canali. Arrivederci. Veneto 1 con voi. Focus Attualità. Cari ascoltatori, benvenuti nella puntata di Veneto 1 Classica, una puntata direi straordinaria, perché dagli studi di Radio Veneto 1 abbiamo un ospite di grande valore, un pezzo di storia, diciamo, organistica del Veneto, e rappresentato poi in tutto il mondo la nostra forza artistica. Abbiamo qui il maestro Sergio De Pieri.
Grazie per questa introduzione, non aspettavo così tante belle parole. Porca miseria, non si scherza qui. Ma qui non si scherza, ma con un ospite come te... Grazie comunque, grazie. Sono anch'io contento di essere qui con voi. Beh, siamo noi intanto a ringraziarti di essere venuto qui. Ma insomma, potremmo iniziare con un curriculum, no? Poi tra l'altro enorme, perché insomma hai una carriera alle spalle che... Però i nostri ascoltatori sono curiosi di sapere quando hai iniziato, chi ti ha dato il là iniziale? I tuoi genitori oppure un caso fortuito? È un caso fortuito, io penso proprio a quello che mi hai detto tu. Stavo andando all'asilo, mi mandavano a scuola, dico all'asilo a piedi, avevo un paio di chilometri dalla mia casa e c'era una casa che sentivo passando un giorno, due, sentivo un suono bellissimo che veniva fuori da un piccolo balconcino lì in mezzo agli alberi. Mi fermai e non so, ma senti che bellezza, dico, ma cosa sta roba? E me lo si messo in testa. Poi passa il tempo, passa ancora un anno, 2. Ero sui 5 anni adesso all'asilo e non ho sentito lo stesso suono. Vicino all'asilo c'era una villa e si sentiva una villa storica, veneta, bellissima, con anche un bel fiume vicino che passava, che andava un affluente del Sile, e ho sentito ancora questi suoni. E poi mi dicevano che c'era una ragazza che studiava il pianoforte e quello sarebbe stato il pianoforte per me. Era il pianoforte che ancora non riuscivo a immaginare lo strumento. Da lì sono partito con la musica. Bellissimo questo inizio, questa poi fantasia che ci poi fa. Siccome dopo io ero anche chierichetto nella chiesa, avevo anche una voce abbastanza bella di soprano e cantavo con il coretto della chiesa mia, no? E lì ho avuto un altro colpo. Il primo vespero di pomeriggio, di domenica pomeriggio, ho sentito l'organo. Vedevo queste canne, questo organone, ma non avevo mai sentito, e di colpo ho sentito l'organo. E quello è stato uno shock tremendo, perché ho sentito dei suoni, non ti dico stupendi, ma la continuità del suono, no? Questi accordi che si ripetevano, erano una cadenza, uno che sa la musica un po', facevamo la cadenza perfetta, primo, quinto, cioè la tonica e la dominante, e andava giù sulla tonica, e la dominante do, sol, ma con l'armonia grossa. E questo qui perché erano tutti attaccati i suoni, mentre il pianoforte, che mi ricordo, si sentiva la percussione, invece qua, e stava fermi. E questo, caro mio, dico, questo è lo strumento che voglio suonare anch'io. E allora tra questo e quello ho cominciato. Quindi tu sei conosciuto in tutto il mondo come insomma un organista straordinario, eccetera. Però la mia passione era il pianoforte, capisci, perché prima di tutto i primi suoni li ho avuti. Poi un altro shock l'ho avuto sempre passando vicino a questa casetta. Ho sentito l'orchestra, mamma mia, dico, non riuscivo a capire questi suonerini del violino così acuti. Ma cosa sono? Sembrava i fischi di un venticello, ma cosa, non riuscivo a immaginare. Finalmente mi hanno detto che erano i violini, forse il violino, e dopo che l'ho sentito ho capito cos'era il violino che avevo sentito. Anche lì è stato un colpo tremendo, no? Sentire l'orchestra.
E così è stato il mio inizio alla musica. C'è un colpo, ma diciamo un amore Sì, a prima sì, vista con la musica, sì. perché come racconti Sì. si sente che hai questa... Sì, non volevo fare più niente, volevo solo imparare a suonare. Poi ho avuto un colpo di fortuna che era nel 44, dopo, e ho avuto un colpo che avevo uno zio prete che abbandonò la sua chiesa per andare gesuita a Roma, era su una piccola Santa Maria di Sala, provincia di Padova, ma la diocesi di Treviso, e aveva un bel pianoforte in canonica, nuovo l'aveva preso, così per la bellezza del pianoforte. E andò gesuita, mio papà ha dovuto portarsi a casa il pianoforte, ma non sapevamo dove metterlo perché la casa non era abbastanza grande, l'abbiamo portato da un altro zio, proprio nel mio paesetto, abbiamo portato questo pianoforte, però quando ho visto il pianoforte dico, quello è proprio un miracolo. Io so che sopra ha chiamato mio zio, vai a fare gesuita, il pianoforte è venuto a casa mia e adesso lo faccio, allora dico. E allora ho detto, adesso suono il pianoforte. E quindi i miei erano... No, non sapevano niente di piano, no? Avevamo una piccola campagna, bellissima. Praticamente eravamo contadini, mio papà era un contadino, no? Vero, un contadino, d'altra parte. Anche Giuseppe Verdi, venuto fuori da una famiglia di contadini. E quando ho sentito che volevo suonare il pianoforte, mi dico, ma è matto questo qui. Nessuno ha mai studiato il pianoforte in campagna. E io dico, non vado più a scuola se non voglio imparare. Fortunatamente c'era una maestra sfolata da Treviso, che era una pianista, in un'altra casa di contadini. Erano due sorelle, una violinista e una pianista. E ne avevano detto a mio padre che c'era un insegnante proprio nel mio paese, del Conservatorio di Venezia, che poteva insegnarmi. E così ho preso le prime lezioni di pianoforte. Dai tuoi racconti sembra proprio che i tuoi genitori ti hanno dato quell'input che è la forza della natura unita a questa fantasia musicale, e quindi hai unito queste cose. Sei nato a Treviso, sei trevigiano, anzi esattamente forse Dosson, no? A Casier. Qui sono i luoghi di questi Dosson, bei racconti. Che adesso io abito a Dosson, ma Casier era il mio posto, sì. Ma loro l'hanno presa per gioco, pensavano. Io invece avevo preso sul serio, no? Quando è stato il momento di decidere cosa dovevo fare, se dovevo fare scuola. Io dico, io voglio suonare il pianoforte. No. Come fai a vivere? Le solite storie, no? Non si vive col pianoforte, la musica non si vive. E dico, caro mio, io voglio suonare il pianoforte, insomma. Insomma, a un certo momento hanno ceduto, mi hanno lasciato andare avanti. Ma è stata dura. È stata dura. È stata dura. Ma a questo punto, insomma, dai tuoi racconti qua, vedo anche negli studi, cameraman, eccetera, sono tutti presi da questa cosa, da questa fantasia, insomma, racconti poi, tra l'altro, del tuo vissuto. Volevo chiederti un piacere, una cortesia, infatti siamo tutti curiosi di sentire un tuo brano al pianoforte, lo suoniamo con il pianoforte, questo magnifico pianoforte degli studi di Radio Veneto 1, un brano che... Ti faccio un piccolo, io adesso, a proposito, io sono ritornato dopo tanti anni, sono ritornato al pianoforte e ho fatto un disco anche di Bach e adesso lo inciderò fra poco. Ma anche Frédéric Chopin suoni? Sì. Adesso sono ritornato al pianoforte, ma qui è un'altra storia. È un'altra storia che poi... Un'altra volta te la racconto. Un'altra volta, sicuramente. Io quando ero studente al Conservatorio di Venezia, no? Ho vinto una borsa di studio del Conservatorio, ogni anno davano a un studente che si distingueva, e quell'anno però sull'organo, studiavo organo. Avevo già fatto il diploma però, a parte, diciamo. E ho vinto un premio Rubinstein e un anno
me l'ha dato questo premio e è venuto a darmi questa pergamena, no? Era un inverno freddo, mi ricordo nella salona del conservatorio, questo uomo con i capelli bianchi mi sembrava ti moriva talmente maestoso, no? Mi consegnano questa pergamena e dopo mi fa, finito tutto, mi accompagneresti, dice, che io vado a prendere un caffè in piazza San Marco. Mamma mia, io dico. Il mio maestro, che era maestro dalla Libra, dice, vai. Va bene maestro, dice, ha visto che era un certo imbarazzo, no? Camminiamo, dice, ma io ho letto qua su che tu studiavi il pianoforte, come mai sei passato all'organo? E dico, maestro, ho fatto il militare, avevo 19 anni e ho perso un anno, e fa un anno. Io dico, ho perso la tecnica, adesso come faccio io a diventare pianista? Ho perso un anno, ma io ero torzione. Dice, poi Rubinstein ma stai scherzando? Dice, un amico mio, dice, ha cominciato a suonare il pianoforte a 38 anni, adesso ne ha 45, è famoso pianista, e tu a quell'età lì hai perso la tecnica. Ma peccato, però, dice, tu ce l'hai dentro il pianoforte. Dice, un giorno, magari quando avrai 80 anni, ritornerai al pianoforte. Ma non è stato vero, che adesso io ho 83 anni. Ho 83 anni. Ho cominciato il pianoforte. Non è mai troppo tardi. Bene, allora, Sergio De Pieri ci fa ascoltare il preludio dal clavicembalo ben temperato, il numero 1, in do maggiore. In do maggiore? Sì. Buon ascolto. E abbiamo ascoltato di Johann Sebastian Bach il preludio numero 1 in do maggiore dal clavicembalo ben temperato, eseguito dal maestro Sergio De Pieri, che abbiamo qui fisicamente nei nostri studi di Radio Veneto 1. È veramente un onore. Questo preludio in do maggiore è uno dei brani, diciamo, più famosi. E perfino Gounod hanno fatto l'Ave Maria, l'Ave Maria di Gounod. Sarebbe Bach, insomma. Immagino che questo brano tu lo abbia anche suonato negli organi di tutto il mondo, anche a Sydney, perché spesso tu vai in Australia, no? Questo sarebbe più difficile adesso, quando Bach
scrisse questo è il clavicembalo ben, cioè in quel tempo la claviera in inglese, ma il clavicembalo ben temperato, l'ha fatto per tastiera per tastiera. In quel tempo di Bach le tastiere erano il clavicordo, il clavicembalo, vari clavicembali, non c'era il pianoforte, però c'era la tastiera dell'organo. Però se tu trovi un organo meccanico di quel periodo che ha non tanti registri ma le sonorità splendide, viene fuori stupendamente sull'organo anche quello, perché per tastiera non c'è pedale. Ma lei ha suonato non tanto tempo fa, mi sembra, anche, no? Sì, sì. Una serie di preludi. Sì, io ho fatti 3 o 4 concerti per 12 preludi a fughe e la toccata a fuga col pianoforte, però col pianoforte. È stato un divertimento perché passare dall'organo al pianoforte sembra, però dà molta soddisfazione anche il pianoforte, Che ne dicono? La tua scuola viene dalla scuola di Germania, di quella tradizione, diciamo, organistica di virtuosi organisti di grande fama internazionale. Sì, proprio è il primo mio maestro. Cominciamo con i miei maestri prima. Io ho avuto qui a Treviso, io mi sono diplomato con un maestro, guarda, che era una meraviglia, era un uomo stupendo. Mi sono diplomato col maestro Luigi Pavan, privatamente. Prima di entrare in Trevigiano. Sì. È stato il maestro di tutti i musicisti di quel periodo lì, nostro. Quanti ne ha insegnati, quanti diplomi ha fatto il maestro Pavan, non hai neanche l'idea. Perfino Pasut, il maestro Pasut. Dopo, tutti quanti sono stati allievi nella sua scuola. E dopo... E dopo io sono passato all'organo. No? Poi ha insegnato per molti anni invece nel nostro Conservatorio Benedetto Marcello. 20 anni. Hai fatto 20 anni al Conservatorio. Sì. E lì hai sfornato tantissimi grandi, bravissimi allievi. Sì. Penso che ne hai. Ma mi sembra che un allievo... Avevo avuto un allievo che si chiamava Giorgio Siniti. Abbiamo scoperto, sì, sono stato tuo sei stato il mio maestro. Eri tu quando mi hai detto io adesso devo continuare a suonare il pianoforte, perché io avevo in mente anch'io il pianoforte, ti ho lasciato andare. Eri nella mia scuola d'organo. Era un po' discolo però. Ma tu eri pianista proprio, non volevi sapere delle canne dell'organo. L'amore per Chopin me l'hai dato tu. Almeno quello. No. Maestro Sergio De Pieri, tu hai sfornato tanti, anche tanti allievi, eccetera, però tra l'altro sei anche artefice, oltretutto, anche di festival anche importanti, tra cui anche questo importantissimo internazionale che è in Australia. Sì, so che sei più in Australia che a volte qui in Italia, a metà sei in Australia. Quasi 9 mesi adesso, ho cominciato con 3 mesi, poi 4, poi 5, poi 6, adesso sono arrivato a 9 mesi, no, 7 mesi in Australia, 7-8 mesi. E quindi è un mondo io ho un anche... festival, però mi sono rifatto col pianoforte anche, perché ho un festival, ho inventato il mio festival. Che si chiama, scusa, diciamo Beethoven Festival a Melbourne. Oh. A 15 anni, ma il grande mio festival di tutta la musica, diciamo, qualsiasi genere, orchestre, cori, tutto, dal 1200 fino ai tempi nostri. È il festival di Ballarat. Di Ballarat. Sì. Che mi dicevi addirittura si fanno 2 concerti al giorno, 3? 3 concerti al giorno, mattina, pomeriggio e cucina la sera. E cucina. Io vorrei anche informare... 30 concerti in 10 giorni. I nostri ascoltatori, che sei tra l'altro anche appassionati di cucina, sì, no? Ma 25 anni l'anno prossimo. 25 anni ha fatto questo festival. L'anno prossimo sarà il 25esimo. Quindi sarà un grande... Perché tutti dicevano, il festival di musica classica dura 10 anni e poi... 25 anni. Dopo 10 anni cresceva, dico no, il mio festival non finisce adesso. Chissà quando finirà, siamo arrivati a 25 anni. Adesso. 25 anni, quindi con programmi poi vastissimi. Sì, sono aperti anche con i concerti d'organo, c'è il pianoforte, organo, orchestra, passioni di Bach, tutto. Gli organi in Australia sono degli organi che hanno una buona sonorità, come sono? Sono
organi inglesi naturalmente, ma però abbiamo avuto anche un organaro a Melbourne nel 1850-60, dove ho inciso anche io un disco lì, e questo organaro studiò in quel tempo lì in Francia proprio l'organaria e ha fatto dei bellissimi organi con la timbrica francese un po'. E ne ha uno speciale, proprio l'organo di César Franck, bellissimo. Però proprio faceva organi meccanici con impronta un po' di sonorità tipiche inglesi, no? Ispirate un po' anche a qualche organo italiano antico di Ma quel è tempo. in Australia che c'è anche l'organo più grande del mondo, mi sembra? Sì, uno dei Sydney? più grandi del mondo, a Sydney. Quante canne ha? Avrà, non so, di 20.000. 27.000 canne. E questi sono organi, tra l'altro, che hanno una Lui ha 64 piedi, la canna più grossa. 64 piedi? È grosso, un tubo così grande. Alto, E lì andrebbe bene, sicuramente potrebbe suonare la famosa passacaglia, che poi è un tuo cavallo di battaglia, la passacaglia di Bach. Solo gli ultimi accordi, sennò butti giù lontano. Si butta giù Melbourne, credo. Ho fatto un concerto, un concerto ho fatto su quell'organo lì di Sydney, un concertone grosso, che alla fine ho fatto una fantasia fuga di Reger, e alla fine ho messo i 64 piedi e lampadario del Town Hall cominciava a muoversi. Si muoveva. Tutti che guardavano sopra, ho tirato via. Dico che lui mi venga a lampadario in testa. E poi tra l'altro sei conosciuto soprattutto per il virtuosismo del punta-tacco, si dice, no? Andava molto di moda tanti anni fa. La pedaliera. Sì, andavano in moda, gli organi meccanici non esistevano gli organi antichi, con meccanici belli, no? Che li abbiamo preservati come quello di Calido. Poi l'arte organaria è arrivata la luce elettrica, e dico è meglio che facciamo la meccanica elettrica, cioè con un contatto elettrico. Che disastro. No, è come suonare un campanello elettrico e uno a mano che tiri. Ma non si capiva, dice che bellezza, però andavano forse bene per un certo repertorio romantico moderno. Ma dopo si è capito che non doveva essere più, difatti non fanno più, rarissimi fanno organi adesso. Io ti ho sentito suonare più di qualche volta appunto la passacaglia di Bach, che è un grande capolavoro, credo, insomma. Sì, e lo hai inciso, qui vedo che c'è un'incisione anche di questa passacaglia. Un organo stupendo. Che organo è questo? È un organo Radeschi fatto a Meolo di Venezia, vicino qua a Treviso anche. È uno dei più bei organi che sono stati fatti negli ultimi, 20 anni. Qui la passacaglia che tra l'altro è un io ho voluto un organo giusto, no? Proprio per suonare Bach, cioè, perché sennò Bach ci vuole i registri, sonorità belle, classiche, no? E poi ci vuole il pedale, il pedale indipendente, con i suoi tromboni, c'è tutto a posto. Mi dicevi anche che comunque il tuo cavallo di battaglia, ma insomma fra i brani di Johann Sebastian Bach più rappresentativi e quelli che ti piacciono di più, proprio la passacaglia come capolavoro della storia. Ma anche la toccata e fuga in fa maggiore. E la toccata e fuga in fa maggiore, anche quella è di un colosso. Anche qual è il brano che preferisci? Dopo c'è anche quella, la fuga tripla, quella con 5 voci la fuga, con 5 voci la fuga. Sì. Ma poi il preludio è triplo, perché rappresenta il Padre, il Figlio e lo Spirito Santo, che poi arrivano sul finale della fuga. Quella è la più grande fuga, preludio e fuga, naturalmente. La chiamano gli inglesi la Sant'Anna Fugue, però il preludio è proprio la Santissima Trinità. E poi c'è il preludio fuga in Re maggiore, quello che è il pedale,
Difficilissimo poi anche questo, bisogna calibrare bene punta attacco. Io l'ho fatto con un organo elettrico pneumatico sull'organo di Melbourne Town Hall. E ho inciso anche quello, fortunatamente l'hanno ripreso. È interessante sentire Bach con un organo pneumatico di quei tempi, no? Si usava, avevi quello se volevi suonare qualche Bach. Tra l'altro, mentre stai parlando, dalla regia abbiamo mandato dei piccoli immagini delle tue foto, alcune delle tue esperienze, ma migliaia e migliaia di concerti che hai fatto poi in tutto il mondo, perché forse è una domanda così un po' particolare. Qual è l'organo che ti dà veramente vibrazione, che ti ha lasciato dipende, un organo dipende. In una città o di un paese o che mi dà proprio, cioè io sono innamorato dell'organo di San Nicolò per le musiche, per le musiche italiane, però non avendo un organo diciamo bacchiano, c'è uno bacchiano, ma ancora non ho avuto. Scusa, l'organo di Treviso di San Nicolò è cos'è? Una china? No? Callido. Un callido. Io ho fatto diversi. Quindi il callido è che insomma è il mio organo, diciamo, di Treviso. Poi c'è un bellissimo organo in Duomo di Treviso fatto da Radeschi, che ha fatto quello di Meolo. Però non ho avuto ancora l'opportunità di suonarlo in pubblico. Bene, allora ancora un piccolo gioiellino che ci regala il maestro Sergio De Pieri, ci fa emozionare. Ho visto qui tra i tuoi CD addirittura che spazi, perché sei poliedrico in tutto, parti appunto anche dalla musica antica fino ad arrivare ai nostri giorni. Ligeti è un mio autore. Ligeti. Una volta ero un ragazzino del tuo allievo. Il mio pezzo forte. Ho visto che c'era un brano che tu avevi suonato all'organo, c'erano le matite che si incastravano, sì, si incastravano nei tasti. Era una fantasia per elettronica, musica elettronica. Sì, c'era la synthesizer, si chiamava. Synthesizer. Ho visto una matita che avevi collocato nell'organo. Colori, era una fantasia di colori. Sei sempre stato aperto, voglio dire, a ogni. Sì, a me piace molto. Ma qui vedo tra l'altro Sergio De Pieri suona Morricone al pianoforte, naturalmente. Sì, perché quando sono ritornato, un mio amico che suona la chitarra e che si chiamava famoso Massimo Scatulin, chitarrista, abbiamo avuto ospite anche qui. Mi mette sopra il pianoforte un giorno, viene lì, mi mette sopra il pianoforte dei spartiti di Morricone, degli arrangiamenti di Morricone, e dice: guarda un po' se ti interessa sta roba. E io l'ho provato. Dice: ma mi sono ricordato tutti i film che ho visto, no, di Sergio Leone. Mamma mia, l'armonica, quello che suona l'armonica, mi metto a suonare, mamma, mi sono immagato subito. Col mi, la diesis, mi, la diesis. E col pianoforte facevo un certo, poi tiravo via il pedale, mi sembrava di suonarlo io, no? Mi sembrava quello che. Mi è venuto in mente, ma dico, guarda, mi sono informato, non c'è nessun disco per pianoforte, perché tutti gli arrangiamenti sono con l'orchestra, capisci? Non ha lui pezzi, nessuno che sappia io. Mi sono informato, ho guardato anche su YouTube, non c'è niente. Qui vedo appunto una decina di brani che tu hai registrato di Morricone. Senti, allora ci fai questo di ascoltare un brano al pianoforte. Una volta c'era in America. Io con questo pianoforte posso farti solo sto pezzetto. Con questo pezzettino. E qui devi avere un'idea, no? E quindi Sergio De Pieri. C'era una volta all'America al pianoforte. È un film di Morricone, di Morricone si chiama, uno dei film in America. Buon ascolto.
E abbiamo ascoltato di Morricone Una volta c'era l'America, interpretato dal maestro Sergio De Pieri, al pianoforte, non all'organo naturalmente, che è stato il suo primo amore, Chopin e il pianoforte, non possiamo dire così, vero? Sì. È vero. Ma ecco, ma nella tua lunga carriera hai avuto anche un'efficienza veramente di grande pregio, che ci ha fatto, insomma, Sì, fare, è vero. È vero, nel 2005. Nel 2005. Sì. È proprio la regina. Poi ci puoi raccontare questo? Sì, è un racconto anche interessante, sì, poi, no. mi sembra. Si chiama, allora, in quel tempo era questa onorificenza, no? Non aveva un nome, era Sir in England, nell'Inghilterra. Eri in Inghilterra in quel periodo? In Inghilterra, perché questa deriva, questa onorificenza dall'Australia, ma l'Australia, la nostra, è la regina d'Inghilterra. Capisci? Noi eravamo, la regina d'Inghilterra dava questa onorificenza, e in Australia un suddito dell'Inghilterra, era Sir. Ma gli australiani adesso l'hanno cambiato, che si chiama OAM, che vuol dire Ordine Australia Medaglia, che è una roba che nessuno capisce niente, no? Questi testoni. Non era molto meglio lasciare Sir? Allora qualcuno, per vendicarsi, qualche mio amico, nel YouTube ha messo Sir Sergio De Pieri, perché OAM corrispondeva a questo titolo. E quando io ho visto, forse qualcuno si ricorda di quei tempi, perché è stato pochissime, cioè è stato, io credo che sia, non credo che ci sia un altro italiano in Australia, forse sono l'unico che ha avuto questo. L'unico che ha avuto questa. Che io sappia, può darsi che dopo che ne salta data fuori. Mano dalla regina. Sì. Ecco, naturalmente è stata una non festa. È cosa da poco, No, una festa, perché ti chiamano quando ti danno questa onorificenza. Ho dovuto andare a Sydney, no? Su un parco stupendo, del governatore, nella casa del governatore. Era una donna in quel periodo, e lì ti fanno una festa, c'è un concerto prima, poi ti chiamano uno per uno, ti raccontano le storie che hai fatto. Me l'ha dato perché ho promosso tanti autori che erano sconosciuti, musicisti italiani, per esempio Frescobaldi, i Gabrieli, Merolo, eccetera. Conoscevano Vivaldi, ma tutti gli altri grandi musicisti del 600, del 500, Monteverdi per esempio. E io li ho fatti conoscere organizzando questi festival. E poi ero insegnante all'università per 10 anni a Melbourne, e ero potuto, attraverso la mia scuola, anche impostare gli esami di questi organisti, nei diplomi, preparandoli anche con la musica veneziana e italiana, soprattutto Frescobaldi, che era il mago dell'organo, Frescobaldi, nel 600, organista a San Pietro in Roma. Aveva in un concerto Frescobaldi 30.000 persone in quel tempo. Adesso ci sono 30.000 persone che ascoltano le grandi Beatles. E questa è una cosa che a volte non sappiamo il motivo, oppure, vabbè, tra virgolette, forse si può anche capire, però la musica è partita qua iniziata quasi dal Veneto, da Venezia. Venezia ha dato i natali a molte forme musicali anche. Sì, vuoi vedere la prima toccata per organo l'ho incisa io? E 2 paginette stupende di Andrea Gabrieli. Prima incisione mondiale di Andrea Gabrieli. Per tastiera. Meravigliosa. Non esisteva. Nessuna toccata prima, è una prima toccata, e è arrivato e ha messo il nome. Perché Bach ha imparato sicuramente anche. Bach conosceva tutti, conosceva Frescobaldi, ma Bach anche Vivaldi. Bach e Vivaldi hanno preso poco lo stesso periodo più o meno, ma Bach ha copiato 5 concerti di Vivaldi trascritti per organo, si li ha trascritti lui, Bach ha trascritto. I famosi concerti appunto di Bach e Vivaldi. Bach e Vivaldi, sono bellissimi. Vedi che bellissimi, lui se li ha trascritti
per capire anche lo stile del concerto e come scrivevano gli italiani. Dopo lui è andato avanti per conto suo con quelle toccatone e fughe e tutto il resto, e tutto il resto che per me manca il più grande genio che sia mai esistito per me. Bene. Per me, va bene. Caro Sergio De Pieri, il maestro di Farmen Internazionale, per noi è stato un onore averti qui, siamo giunti un po' al termine di questa trasmissione. Poi hai parlato di musica con una simpatia, ma poi soprattutto con un'anima, una profondità meravigliosa. E questo è il messaggio, il tuo messaggio. Ecco, grazie Giorgio, grazie. No, grazie a te maestro di essere venuto qui a trovarci. Naturalmente so che avrai un appuntamento importante in Australia, che tornerai in Australia per i 25 anni, mi sembra, del tuo festival. Sì, e quindi faremo l'apertura con San Matteo's Passion di Bach. Capolavoro, la passione. Secondo San Matteo. Aprirai con questa... Sì, l'apertura del festival. Va bene. Del mio festival. Del tuo festival, verrai a parlare qui poi dopo. E pensa che faremo la chiusura nella cattedrale di Ballarat. Pianoforte e orchestra, la chiusura col secondo concerto di Beethoven per piano e orchestra. Pianista? Chi si chiama? Anthony Hallyday, che è un australiano. Sì. Orchestra? E l'orchestra è l'orchestra di Melbourne. E l'apertura del concerto col nostro amico Paolo Tagliamento. Paolo Tagliamento. Col concerto che ha fatto a Vittorio Veneto. No. Concerto di Bruch, il numero 1, per violino e orchestra. Per violino. Che sono tutti i solisti di Radio Veneto 1. L'apertura del festival con lui. Fantastico. E la chiusura con Beethoven. Caro maestro Sergio, ci hai dato veramente delle grandi emozioni. Grazie. Ti ringraziamo ancora tantissimo. Naturalmente saluto tutti gli ascoltatori dagli studi di Radio Veneto 1, ancora un caro saluto e naturalmente spero di averti ancora grazie ancora Giorgio, grazie. Il grande maestro Sergio De Pieri, un pezzo di storia dell'organo e ci ha portato in tutto il mondo grandi soddisfazioni. Grazie ancora a te.
è adeguato alla festa di questa nostra chiesa, che personalmente ho sempre amato moltissimo proprio per la grande, bellissima acustica che ha le dimensioni esatte, perfette degli auditori. Noi nemmeno sappiamo che cosa abbiamo. E altro punto forte dove porteremo questo gruppo, abbiamo già idea di portare 3 violoncelli e 3 vicende con basso continuo per un concerto unico. Questi sono concerti unici e domani l'altro, quando si va avanti, se si porta via, almeno io vi porterò via quello che avevo in mano quando sono arrivato. Però serate come queste rimangono nella storia. Grazie e alla prossima. Mi hanno detto che c'era un piccolo rinfresco offerto dalla Polonia per chi volesse il patronato mi ha offerto un po'. Grazie. Benvenuti ad una nuova puntata del nostro ciclo dedicato al Polo Museale della Grande Guerra di Vittorio Veneto. Ben ritrovata all'architetto Maria Cristina Scaletta, direttrice del Museo della Battaglia di Vittorio Veneto. Architetto, in questa puntata vedremo un po' il clou, possiamo dire, uno degli argomenti principali legati alla Grande Guerra, cioè come si combatteva, qual era anche un po' la vita dei soldati. Certamente, la nostra appassionata dottoressa Marta Covre ci parlerà in questo caso di un argomento molto consueto, ma anche qui si troveranno delle curiosità, perché i modi di combattere durante la Grande Guerra vanno dalle modalità più antiche, come l'uso di pugnali e baionette, fino alle armi più moderne e contemporanee, che poi avranno degli sviluppi ovviamente e purtroppo anche nel futuro durante la Seconda Guerra Mondiale. E quindi buon ascolto a questa particolare puntata. Stiamo parlando nelle puntate di questo nostro ciclo dedicato al Polo Museale di Vittorio Veneto e alla Grande Guerra di vari aspetti di questo conflitto, e non potevamo perciò trascurare uno degli elementi centrali, anche se purtroppo tragici, vale a dire i combattimenti, che sono il fatto che caratterizzava la vita, l'esistenza dei soldati e delle truppe al fronte, e poi di conseguenza poi su tutta l'organizzazione delle retrovie. Ecco, combattimenti atroci in questa grande guerra. Marta Covre, allora appunto questa prima guerra mondiale è una guerra peraltro particolare, che fin quasi da subito assume delle caratteristiche diverse da tutti i conflitti che fino allora erano avvenuti. Sì, esatto, con la Prima Guerra Mondiale cambia proprio il modo di affrontare la battaglia e di condurre la guerra. Infatti non ci si scontra più in campo aperto direttamente, non c'è più lo scontro tra i due schieramenti opposti.
ci si ritrova a combattere nelle trincee, in questi fossati scavati nel terreno, contrapposti con in mezzo la terra di nessuno, che poteva essere estesa per pochi metri come per chilometri. Quindi con l'avanzare dei mesi di guerra si cercano nuove armi per poter sbloccare questa situazione di stallo, ovviamente. Quella che veniva definita appunto una guerra di posizione, esatto. Che tra l'altro gli stessi comandi non prevedevano, poi a un certo punto, sappiamo un po' tutti, insomma ne vediamo le tracce anche sulle nostre montagne, lungo il Piave, sono state recuperate anche proprio in occasione del centenario queste trincee, e quindi a un certo punto lo scontro, per così dire, si blocca, si fossilizza, come diceva Marta Covere, tra due eserciti contrapposti che si fronteggiano, e l'obiettivo dei comandi è quello in qualche modo di appunto sbloccare questo stallo che alle volte dura per mesi, per anni persino. Sì, esatto, questo stallo sembra infinito, e quindi nel tentativo di sbloccarlo si introducono nuove armi, come ad esempio i gas tossici. Ce ne sono di diversi tipi, ce ne sono di starnutenti o lacrimogeni, che sono un po' quelli più innocui, possiamo dire, con gli effetti più limitati, e poi man mano se ne sviluppano di sempre peggiori, con effetti sempre maggiori, fino ad arrivare a quelli proprio letali. Il primo utilizzo dei gas tossici, contrariamente a quanto si crede, fu da parte dell'esercito francese nell'autunno del 1914, ma fu quasi un caso, una cosa imprevista, non era stata calcolata e non fu sviluppata ulteriormente, cosa che invece fece l'esercito tedesco, che, visti gli effetti del gas lacrimogeno che era stato usato in quell'occasione, pensarono di sviluppare ulteriormente questa tecnologia. E il punto massimo di sviluppo ci fu il 22 maggio del 1915, quando ci fu la seconda battaglia di Ypres in Belgio, in cui i tedeschi usarono per la prima volta l'iprite, questo gas letale composto di cloro e zolfo, che appunto aprì un varco nelle linee francesi, uccidendo sul colpo circa 5.000 soldati. Ma i tedeschi stessi non erano preparati a un successo del genere, quindi non riuscirono a sfruttare questa temporanea superiorità, e diedero in qualche modo il tempo agli eserciti alleati di riorganizzarsi, insomma. Di tappare questa falla, possiamo dirlo, perché poi appunto dicevamo gas per sterminare le truppe avversarie e quindi rompere la resistenza di queste linee, ma poi c'erano forse quelli che conosciamo tutti anche nell'epica proprio della Grande Guerra, gli assalti, no? Le truppe a un certo punto uscivano dalla trincea e andavano alla conquista del fronte avversario. Ho sentito tante volte l'assalto alla baionetta, ma poi c'erano tante armi, alcune quasi, oggi ci viene da pensare quasi medievali, insomma. Sì, esatto, strettamente legati appunto ai gas tossici ci sono le mazze ferrate, di origine appunto molto antica, anche precedenti al Medioevo persino, che inizialmente venivano usate addirittura dagli stessi compagni dei soldati colpiti dai gas, per dare loro il colpo di grazia, per alleviare le loro sofferenze, e in modo un po' utilitaristico per non sprecare munizioni. Si utilizzava questo sistema che sembra barbaro, che è barbaro, per appunto raggiungere l'obiettivo senza sprecare preziose munizioni. Ma ovviamente queste armi erano usate anche durante gli attacchi. Infatti dopo il lancio dei gas, una volta disperso l'effetto diciamo più immediato, e i soldati nemici dotati di maschere antigas per proteggersi dai residui andavano all'attacco, come è successo effettivamente a Caporetto. Una cosa che riguarda l'Italia, un attacco ai gas che riguarda proprio l'Italia. Infatti nell'ottobre del 1917 nella conca di Plezzo vennero lanciati circa 2000 proiettili al fosgene, che era un altro tipo di gas composto da ossido di carbonio, anch'esso letale, e che riportò un grande successo per i tedeschi, che appunto riuscirono a sfondare la linea italiana e, come sappiamo, poi a invadere il territorio italiano fino al Piave.
sì, deve essere anche delle scene davvero raccapriccianti, insomma, di queste trincee con questi gas che aleggiavano, questi cadaveri, appunto questi assalti per riuscire a sfondare le linee. E la guerra, come sempre, però è anche fonte di innovazione tecnologica, e proprio nella prima guerra mondiale viene, per così dire, usata su larga scala, utilizzata su larga scala, possiamo dire un'invenzione avvenuta pochi anni prima, l'aereo. Nella Grande Guerra debutta l'aviazione militare, proprio muove i suoi primi passi. Sì, esatto. Negli anni precedenti al primo conflitto mondiale c'erano già stati degli esperimenti con l'aviazione. Ad esempio l'Italia, nella guerra italo-turca, aveva già utilizzato l'aviazione, però a scopi diciamo di osservazione, non di attacco, ed effettivamente questo valse anche per i primi anni di guerra. Si usava l'aviazione come supporto all'artiglieria per fornire informazioni precise sui dettagli. Infatti gli aviatori e gli osservatori proprio che salivano sugli aerei erano dotati di macchine fotografiche per scattare fotografie delle linee nemiche, oppure le macchine venivano attaccate sotto la carlinga dell'aereo in modo da poter riprendere verticalmente lo sviluppo delle linee difensive nemiche. Appunto per fornire un supporto all'artiglieria. Solo successivamente si pensò di utilizzare gli aerei come mezzo di bombardamento o anche per intraprendere duelli aerei con gli osservatori nemici. Il Museo della Battaglia conserva numerosi reperti legati all'aviazione, numerose parti di aerei, sia italiani che austro-ungarici, e una particolarità è la placca dello SPAD 13 del maggiore Baracca, la placca a cui si agganciavano le cinture di sicurezza del pilota, che venne recuperata sul Montello all'indomani della sua caduta nel giugno del 1918. Sì, perché poi questo è il periodo degli assi dell'aviazione. Appunto abbiamo citato Francesco Baracca, ce n'erano molti altri con questi combattimenti che forse, appunto, a differenza delle atrocità della trincea, conservavano ancora un loro codice cavalleresco in qualche modo, no? Del resto anche, appunto, i protagonisti erano spesso nobili, ufficiali, ovviamente piloti. Insomma, l'aviazione era un'arma d'élite in tutti i sensi. Sì, esatto. C'era ancora una concezione proprio di duello ottocentesco quando si parlava di aviazione, lo scontro tra due eroi dell'aria. Infatti quando un pilota veniva abbattuto gli avversari tributavano gli onori militari al momento della sepoltura, proprio per rendere onore al coraggio, alle imprese eroiche proprio di questi aviatori. Accompagnati poi anche da una grande fama, appunto, come i cavalieri veri e propri. Il Museo della Battaglia naturalmente conserva parecchi reperti, soprattutto anche riguardo alle armi, da quelle più comuni ad alcune molto curiose, molto particolari. Sì, esatto. Al Museo della Battaglia è presente un oggetto particolare, una valvola del meccanismo lanciasiluri di un sommergibile austro-ungarico, l'U-20, affondato a largo di Caorle. I sommergibili sono un'altra delle innovazioni, dei grandi sviluppi, direi, della Grande Guerra. In particolare grazie alla Germania. La Germania è stata un po' il pioniere sempre di questi sviluppi. E fin dal 1915 la Germania infatti inizia una guerra sottomarina indiscriminata, che verrà poi dichiarata ufficialmente solo nel 17, ma già dai primissimi mesi di guerra comincia ad affondare anche le navi civili che tentano di raggiungere la Francia, la Gran Bretagna. E in particolare è famoso l'episodio dell'affondamento del transatlantico Lusitania, che trasportava appunto civili, tra i quali 123 americani, e questo fu proprio l'episodio che diede il via alla discussione negli Stati Uniti riguardo alla guerra, se entrare, con quali modalità, eccetera.
Sì, perché noi quando ci riferiamo alla Grande Guerra pensiamo sempre appunto agli scontri via terra, o forse, come abbiamo accennato poco fa, ai duelli aerei, ma ci fu anche una guerra per mare e alle volte sotto il mare, e alcune testimonianze si trovano anche proprio al Museo della Battaglia di Vittorio Veneto. Grazie intanto a Marta Covre per averci parlato delle tecniche di combattimento della Prima Guerra Mondiale. Grazie a voi. E grazie a tutti voi anche da parte mia per averci seguito fin qui. L'appuntamento è con la prossima puntata del nostro ciclo dedicato al Polo Museale della Grande Guerra di Vittorio Veneto. Dopo il 1866 iniziò la diaspora della gente veneta verso i continenti d'oltreoceano. Ma chi e cosa cagionò la fuga dalla terra tanto amata? L'unitarismo italico si rivelò il paradiso del burocrate di Stato, a discapito della gente comune. Scrissero sull'Arena di Verona: il governo italiano, a confronto dell'Austria, ha 3 volte tanto di regolamenti, 3 volte tanto di personale di pubblica sicurezza, di carabinieri. C'è anche una dichiarazione di Rustov, Wilhelm Rustov, che era un prussiano, però aveva indossato la camicia rossa con Garibaldi. E quando gli hanno chiesto un commento su Custoza, dà una spiegazione che in qualche modo interessa anche l'Italia. La dichiarazione è precisamente questa: l'amministrazione non è il forte dell'esercito e non è il forte dell'Italia. Enorme, lui sottolinea, è il numero delle persone assunte, ma la quantità non si traduce in efficienza. Ora, questo 1866 chissà se vale anche oggi. In Italia, nota ancora Rustov, è gigantesca la quantità di persone che desiderano campare a spese dello Stato, ma senza restituirgli i servigi per cui percepiscono uno stipendio. L'amministrazione militare e sociale cade facilmente nella confusione e nel disordine. Cambiato qualcosa? Iniziò il calvario della gente veneta, segnato da un'esorbitante pressione fiscale, lunghissimi servizi militari obbligatori, fame, miseria, disperazione. Sotto il nuovo Stato italiano la tassazione divenne molto, ma molto più pesante nel Veneto da come era precedentemente. Altre semplici ragioni pratiche per avvalorare il tutto. Quando l'Italia divenne un paese unito, il governo fece fronte a consistenti spese per cercare di costruire nuove infrastrutture, come ad esempio le ferrovie per unire le diverse parti d'Italia. Inoltre, spese moltissimo per le armi e la flotta e spese enormi somme di denaro per reprimere coloro che ancora resistevano all'unità in questa parte d'Italia. La guerra del 1866 fu estremamente costosa. Quindi, quando il territorio veneto divenne parte del nuovo Stato italiano, divenne parte in realtà di uno Stato in bancarotta. Subito dopo l'annessione, ecco il manifestarsi di episodi di dissenso nei confronti del nuovo regime, che comporta una grave crisi sociale dovuto all'inizio subito di un fortissimo aumento della tassazione, dello spirito anticattolico che il nuovo governo mette subito in campo, tanto è vero che avviene questo fenomeno
duplice fenomeno. Da un lato la popolazione veronese diserta, non partecipa assolutamente alle più importanti feste, diciamo così, che il nuovo Stato introduce, come quella del 2 giugno, che è la festa dello Statuto Albertino. A Verona e nei paesi dove viene celebrata la festa viene completamente disertata dalla popolazione, e dall'altro lato per reazione invece si partecipa in massa alle processioni cattoliche che caratterizzavano la vita, diciamo così, cultuale dei cittadini. Ad esempio la più importante è quella del Corpus Domini. La reazione da parte dei sabaudi è nel cercare di limitare il più possibile queste processioni, che ovviamente comprendono essere motivo di dissenso, addirittura sopprimendone alcune, sfruttando anche i pretesti più così inventivi, come quello della diffusione del colera, per impedire la diffusione del colera, o addirittura sopprimendole d'ufficio, come una delle più importanti a Verona, che era la processione dedicata al copatrono San Pietro Martire. I fatti sono documentati da Federico Buzzini nella Battaglia del Corpus Domini. È il 20 giugno 1867, quando i borghesi di fede liberale, ex garibaldini e gruppi di massoni, tentano di bloccare la processione religiosa di Verona e poi l'assaltano, mentre prefetto, questore e carabinieri sono conniventi e restano inerti a guardare. Sono organizzate spedizioni punitive contro i fedeli, una carrozza a cavalli cerca di travolgere il corteo, l'officiante è scaraventato a terra, si spara sulla folla, lasciando sul terreno parecchi morti e feriti, mentre altri facinorosi rovesciano da alcune finestre acqua e pece bollente. Si scatena la guerriglia urbana, i fedeli, in gran parte contadini veneti e cattolici, malmenano gli aggressori con le aste processionali. Per tutto il 1867 la campagna veronese è contraddistinta da una serie di insorgenze nei confronti, diciamo così, della nuova elite filosabauda. Quasi tutti i paesi più importanti del centro, della bassa pianura, Terrazzo, San Giovanni Lupatotto, Cerea, sono contraddistinte da questi attruppamenti di contadini, i quali vogliono, spesso al grido di viva l'Austria, viva la religione, abbasso i luterani, vogliono in qualche modo recuperare, diciamo così, una situazione che ormai però purtroppo è perduta. Gli austriaci dimostrarono di possedere un forte senso di buon governo, di diritti individuali, e cercarono di nutrire l'economia a beneficio della popolazione. L'idea di uno Stato veneto trattato alla stregua di una mucca da mungere per essere intensamente sfruttata è un'idea completamente sbagliata. Ciò è vero per Napoleone, ma non lo può essere per quanto concerne gli Asburgo. Non era il metodo utilizzato dagli austriaci. Non tenevano questo comportamento in nessuna parte del loro impero. Nel periodo post-unitario, il nostro contado compone varie filastrocche che denigravano l'Italia, l'occupante italiano e i Savoia. Cosamarco comandava, se disnava e se senava. Coe cara libertà, sa disnà, no sa senà. Coe casa de Lorena, no se disna e no se sena. Viva a casa de Savoia, che ne fa patir na fame troia. Si diffuse l'endemico morbo della pellagra, un male che affliggeva la pianura padano-veneta con un'intensità mai vista. Questo flagello dei poveri pareva un contagio, ma era solo l'esito della denutrizione e della scarsità di igiene e cura personale, esiti del tracollo dell'economia agricola. Le insostenibili condizioni di vita introdotte dall'Italia unita inflissero il peggior castigo per i veneti. Lo Stato espropriava ogni bene di chi, privato di mezzi di sostentamento, non poteva soddisfare il fisco. La soluzione italiana fu la deportazione di massa. Agenzie a carattere speculativo spalleggiate dal governo svuotavano interi paesi, sindaco e parroco in testa, per mandarne gli abitanti a popolare i continenti lontani. Furono composti versi in Veneto pieni di dolore inconsolabile per le umiliazioni subite dal popolo e di odio per il nuovo Stato, avvertito come un padrone crudele, sordo, spietato. Dalla penna del veronese Berto Barbarani scorse la poesia più vivida. Come in un quadro struggente, egli pennella l'agonia della nostra gente, stritolata dal Regno d'Italia, costretta a perdere tutto. Ecco il suo componimento, I va in Merica.
fulminati da un fraco de tempesta, l'erba dei pre parna a metà passia, brusa le vigne dalla malattia che non lascia i vilani mai depesta, ipotecato tutto quel che resta, col frumento che va la carestia, ogni paese ga e a sua agonia, e le famiglie un pelagroso a testa. Crepà la vacca che la dadea il formaggio, morta la donna a partorir una fiola, protestale cambiale dal nodaro una festa seradi in osteria. Con gran pugno battù sopra la tola, porca Italia, i biastema, andemo via. E se conta fra tutti in quanti sio, appena diese che può fare strapasso. Il resto donne coi putini in brasso, il resto veci coi puteletti ad rio, ma star qua no se magna no, pardio. Bisognerà pur far sto gran passo. Se l'inverno e ne capita col giasso, porino altri e ne fa un desio. Drento l'ottobre carghi de fagotti, dopo aver dito mal di tutti i siori, dopo aver fusiati 4 gotti, coi a testa sbarlota, imbriagata, i sedadu struconi tra de ori, e tontonando i giappa sulla strada. Una pulizia etnica chiamata emigrazione. Una cosa da sottolineare è il fatto che ci siano ancora 7 milioni di persone che parlano veneto, cosiddetto dialetto, e molte volte erroneamente denominato Talian, in Brasile. Ciò indica quanto vasto sia stato il numero di persone che lasciano questa parte d'Italia per cercare una vita nuova e migliore nel nuovo mondo. E credo che sia un fenomeno che non possiamo tralasciare, perché queste persone non lasciarono il Veneto per ricercare una brillante prospettiva di vita, ma bensì costrette a prendere questa decisione a causa dell'incredibile povertà nella quale si trovavano. E questa povertà ci porta direttamente all'unificazione. Beh, gli storici ne avranno da discutere. Perché è lampante che prima dell'unificazione non ci fosse stato alcun fenomeno di immigrazione. E penso sia ragionevole trarre chiare conclusioni da questo semplice fatto. Alla nostra regione spettò un triste primato, quello della più alta percentuale di emigranti, tra tutti i territori che in quel torno di anni ebbero la sventura di vegetare, all'ombra del tricolore.
Cari ascoltatori, e dagli studi di Radio Veneto 1 abbiamo un ospite di grande valore. Andrea Vetoretti, chitarrista, compositore, e nel panorama, tra l'altro, non solo italiano ma europeo, anche nel mondo, ormai è un personaggio consolidato. Quindi un vero onore, caro Andrea Vetoretti, averti qui negli studi di Radio Veneto 1. So che ci porti delle notizie interessanti, non solo dall'Italia, ma soprattutto perché torni da una tournée fantastica, addirittura a Londra, in tutta Europa, no? Sì, abbiamo svolto questo tour, Wonderland Tour, in Europa. Abbiamo fatto alcune tappe sia in Spagna, in Francia, in Inghilterra, come dicevi, a Londra. È stato bellissimo suonare al King's Place, quindi un auditorium molto importante a livello europeo, e poi siamo rientrati in Italia. Abbiamo suonato a Modena, a Torino, in alcune città italiane, per poi ritornare a Treviso, dove faremo questo primo concerto dell'anno proprio venerdì prossimo alle 20:30 all'Auditorium di Silea. Beh, quindi insomma il pubblico trevigiano ti aspetta poi tra l'altro le tue performance, insomma, e con dei grandi successi internazionali, quindi sicuramente sarà numeroso. E ci puoi un attimo spiegare questo concerto esattamente, poi che hai molti anche collaboratori, tra l'altro ti presenti naturalmente come chitarrista ormai di fama internazionale, ma anche come compositore, e tra l'altro mi sembra che questo è un tuo soggetto anche in qualche modo, no? Sì, parte tutto da quello che chiamiamo concept album, ovvero un'idea che parte da un libro, in questo caso, che è un libro di Lewis Carroll, che è un libro che magari l'autore non ce lo ricordiamo tutti, ma il libro sì, che è quello di Alice nel Paese delle Meraviglie. Ed è un libro che tutti più o meno nell'infanzia abbiamo letto, ce lo siamo fatti leggere dai genitori, o abbiamo visto anche nelle rappresentazioni cinematografiche, come ad esempio quella più celebre di Tim Burton, Alice in Wonderland, o quella di Disney che appunto negli anni fu fatta negli anni 70, se non sbaglio. Certo, e da lì parte la storia musicale, cioè un riprendere attraverso la musica l'identità di tutti i personaggi, dal Cappellaio Matto fino ad arrivare alla Regina Rossa, la Regina Bianca, e attraverso un'identità diversa di Alice, cioè un'Alice adulta, un'Alice più underground, un'Alice che è chiusa nel mondo delle meraviglie da troppo tempo, e questo ha causato in qualche maniera una sua pazzia. Quindi è un'Alice diversa da quella che abbiamo nell'immaginario collettivo, e che chiacchiera con il gatto invisibile, ma anche con altri personaggi che magari invisibili non erano nella storia, ma che lo diventano nella testa di Alice, che in qualche maniera si interroga sull'universo e sulla sua identità di personaggio reale o irreale, quindi resta anche questo punto interrogativo. Beh, interessante, poi la fantasia che fa galoppare veramente nei mondi più fantastici, e Andrea Vetoretti ci riesci in pieno perché sei un grande artista, quindi fai provare queste emozioni così forti. No, poi tra l'altro qui devo dire che hai questa tua produzione che è molto interessante, e vorrei anche far vedere non solo agli ascoltatori che ci ascoltano in via radiofonica, ma anche pensiamo anche in presenza visiva con il canale video, e che appunto il tuo tra l'altro un LP, quindi ritorniamo un po' ai vecchi tempi, assolutamente, Wonderland, non so, possiamo inquadrarlo, e anche il CD che hai prodotto. Certamente. E queste sono le musiche che in questo concerto che avverrà appunto venerdì. Sì, da qui parte tutto. Beh, l'idea del vinile naturalmente, come sappiamo adesso, c'è stato un grande ritorno al vinile, un po' per riprendersi anche il tempo dell'ascolto. Si unisce ovviamente a tutti i canali digitali che conosciamo molto bene, che possiamo trovare facilmente, ma anche per chi appunto vuole riprendersi, come dicevo, il tempo per ascoltare il disco, avere anche un oggetto a casa, un'identità diversa, un modo diverso di ascoltare la musica, che credo sia parallelo al digitale, non è che l'uno toglie l'altro. Io ascolto veramente con grande piacere il vinile,
analogico-digitale, ma anche il digitale quotidianamente. E in questo concerto ci sono anche dei tuoi ci sono artisti? Ci sono degli artisti che io amo molto e con cui abbiamo fatto un percorso artistico importante. C'è Riviera Lazzari, è la mia violoncellista che ha suonato molto a lungo anche con Ludovico Einaudi, quindi ha una grande esperienza internazionale. C'è Fabio Battistelli, un clarinettista che è docente al Conservatorio di Firenze. Abbiamo Max Trabucco alle percussioni, che arriva dal jazz e quindi ha dato anche un tocco diverso ad una tipologia di musica che poi alla fine io ho in qualche maniera incluso in un genere che ho chiamato New Classical World, e questo genere è il frutto di un'idea, se vuoi, che io ritengo abbastanza nuova, che include un nuovo modo di vedere la musica classica con un'identità world, ma quella nella quale nasce il world, cioè parte un po' da un'identità anticonformista, cioè l'idea di non essere incluso in nessun genere, ma attingere da tutti i generi in qualche maniera. Quindi è più un'inclusione, non un'esclusione in questo senso, e nella mia musica cerco di farlo. Beh, fantastico, lei Andrea Vettoretti proprio è un vulcano, lì fuori proprio lava vulcanica infinita, e energia veramente pura, anche perché sai, insomma, hai idee così proprio a profusione, che tra l'altro tu porti il mondo della chitarra classica appunto del futuro, lo proietti nel futuro. Tra l'altro mi dicevi che la tua chitarra hai anche inventato qualcosa di, cioè una novità, insomma. Sì, se vuoi spiegare un attimo sì, anche lì si parte sempre da un'idea tradizionale dove cerchiamo di metterci dell'innovazione, e questa è una cosa che mi piace molto. Sappiamo infatti i limiti anche acustici, no, della chitarra. Assolutamente, e per ovviare a questa problematica, per poter suonare con strumenti insomma di una certa intensità acustica e poterci esibire anche in situazioni esterne, quindi all'aperto piuttosto che in teatri molto grandi, abbiamo trovato con la tecnologia che fortunatamente a cui possiamo accedere oggi, un'amplificazione da inserire all'interno di uno strumento assolutamente tradizionale, che è uno strumento di liuteria che mi ha costruito il maestro Enzo Guido, che è qui nel Veneto, a Venezia, e attraverso un'amplificazione leggerissima, pesa qualche grammo, con una nuova tecnologia, un microfono americano di nuova concezione, abbiamo amplificato sostanzialmente uno strumento classico, mantenendo una qualità dello strumento e quindi la sonorità che distingue, come sai, nel mondo della classica un artista. Quindi il problema era anche questo, no? Non solo avere uno strumento che si potesse amplificare, questo è semplice, ma avere uno strumento che amplificasse anche l'identità dell'artista. Andrea Vettoretti è veramente interessante, quindi potremo vedere, perché no, Andrea Vettoretti all'Arena di Verona. Ma assolutamente, no? si può impensabile per una fare. Chitarra, perché sappiamo i limiti che ha questo strumento, no? Assolutamente. Questo è veramente una cosa interessante. Ecco, quindi dagli studi di Radio Veneto 1 una novità di Andrea Vettoretti, veramente uno scoop interessantissimo. Bene, per concludere, allora, tra l'altro, prima di chiudere, anzi, importantissimo, tu sei attivo anche nel campo anche della solidarietà, quindi usi anche in maniera positiva l'arte, la musica. Cerco di farlo questa notizia per quanto sia possibile. Che è uscita anche alla Repubblica, mi sembra. Sì, è uscito un po' ovunque la notizia di una campagna di cui io sono testimonial, di un'associazione, di un onlus anzi, che si chiama Dokita, che opera in 12 paesi nel mondo, e questa campagna si chiama Tutti Uguali ed si caratterizza per l'aiuto ai bambini disabili, e quindi è veramente una situazione che
che io sto portando avanti da alcuni anni, in questo caso sulla disabilità dei bambini, ma anche sull'educazione musicale, che ovviamente mi sta molto a cuore. Quindi abbiamo 2 progetti. Il primo si chiama Music Care, che è basato appunto sul far studiare i bambini che non potrebbero farlo altrimenti, e quindi diciamo anche fargli vivere un sogno che noi magari facciamo quotidianamente, fare ai nostri figli, ai nostri bambini, ma che in altri paesi non è possibile, e quello ovviamente più delicato, importantissimo, della disabilità dei bambini e l'aiuto per questi bimbi, che è fondamentale. Si può fare un piccolissimo gesto, un SMS. Diamo difatti il numero. Diamo il numero, chi fa il numero 45582 è un numero che possiamo fare con un qualsiasi telefono, e ci saranno appunto addebitati un paio di euro che andranno a beneficio di questa onlus, che è serissima e su cui metto la faccia, perché sono andato a visitare dove appunto operano questi favolosi addetti di Dokita. Bene, complimenti. Bravissimo. Andrea Vettoretti, è un onore averti qui, e ci hai portato veramente delle notizie di grande rilievo, è importante. Ti aspettiamo ancora presto per ulteriori, perché penso Molto che tu volentieri. non ti fermi, sarebbe non ti fermi, quindi porti il messaggio anche dalla musica. C'è un artista nostrano, trevigiano, che sta portando e fa onore in tutto il mondo, e quindi diamo ancora un attimo l'annuncio del concerto. Certamente, ci vediamo venerdì 18 gennaio alle ore 20:30 all'Auditorium di Silea. Noi saremo lì con Wonderland e vi aspettiamo. E concludo anche dicendo che stiamo anche in sottofondo ascoltando la musica di Andrea Vettoretti, che sono tue composizioni. Vedo qui sono 12 brani che 12 brani originali, originali, quindi ecco, le ascolterete qualche pezzo. Naturalmente, se poi andate al concerto venerdì, ecco, sentirete dal vivo la produzione di Andrea Vettoretti. Bene, grazie ancora Andrea di essere stato qui negli studi di Radio Veneto 1. Grazie a voi. È un onore, e ci sentiamo presto con altre Grazie. notizie importanti. Assolutamente. Grazie ancora a tutti. Siamo nel pieno del centenario della Grande Guerra, della Prima Guerra Mondiale, con quegli avvenimenti che un secolo fa coinvolsero proprio il nostro territorio, l'attuale provincia di Treviso, il Veneto, la disfatta di Caporetto, la battaglia di Arresto sul Piave, i combattimenti sul Monte Grappa, sul Montello, e poi la controffensiva vittoriosa